Bentornati su Zwismer Channel News, edizione straordinaria per seguire queste elezioni presidenziali negli Stati Uniti. Allora siamo in diretta con tutti i corrispondenti, abbiamo TV americane, TV italiane, siamo pronti e gli exit poll danno per ora Trump in vantaggio. Ricordiamo che per ora si sono chiuse le elezioni solo in alcuni stati e quindi adesso ecco, sono appena arrivati gli exit poll dalla Florida, dove ci sarebbe un piccolo vantaggio di Trump, ma questi sono comunque exit poll. La notte è molto lunga, ci vorrà molto tempo prima che appunto vengano dati dei dati concreti sui quali lavorare, ma sappiamo attualmente che Trump sarebbe in vantaggio rispetto a quanto era stato detto, che doveva essere un attimo in svantaggio secondo gli exit poll iniziali. Ecco, abbiamo già dei primi risultati dove appunto in Indiana sarebbe in vantaggio col 63,2% rispetto al 32,4% della Clinton, in Kentucky al 64,5% rispetto al 30,9% della Clinton, e in West Virginia stanno iniziando adesso a scrutinare, quindi siamo fiduciosi, mentre gli exit poll ci danno in Ohio, Virginia non espressa, North Carolina anche, quindi too close, quindi non è un, come dire, che non sanno cosa dire, ma effettivamente i due sfidanti sono troppo attaccati con i voti, quindi non viene dato un exit poll. Continuiamo anche in South Carolina, stessa situazione. In Georgia gli exit poll dicono che Donald Trump sarebbe in vantaggio per 73,4 e in Florida sarebbe in vantaggio leggero la Clinton col 49,5, ma appunto questo è un dato molto variabile, perché sulla CNN danno altri dati, 48 e 48, solo gli scarti di decimi, mentre qui appunto sarebbe una situazione discretamente complicata e diversa. Allora, per ora i grandi elettori che avrebbero scelto Trump sono 24, mentre 3 è solo per la Clinton. Ovviamente mancano ancora da scrutinare molti degli stati non hanno neanche chiuso le urne attualmente sono le 19:34 a New York, ci definiamo dove stanno aspettando uno dei due futuro presidente. Vedremo se sarà la Clinton o vedremo chi sarà, insomma. Questo è per ora il risultato iniziale. Noi siamo in diretta, appunto, è l'1:34, probabilmente i risultati arriveranno per le 5 o le 4 di questa notte, quindi è veramente lunghissimo, l'attesa è veramente lunga, e insomma nel frattempo continueremo a seguire la cosa e a cercare notizie. Ovviamente noi ci riferiamo molto ai media americani che, essendo di casa, possono dare degli exit poll discretamente affidabili. Ovviamente, appunto, essendo una cosa molto relativa con gli exit poll, credetemi che può ancora tutto cambiare veramente, quindi non aspettatevi che questi dati iniziali favoriscano Trump nella vittoria o meno. Nel frattempo riportiamo la notizia che in California, in un seggio elettorale, ci sarebbe stata una sparatoria e ci sarebbe anche un morto e 3 feriti. Questo sarebbe avvenuto a Memorial Park North Recreation Center, sì, nella California, scusate, e ci sarebbe stato un conflitto a fuoco. Per ora le notizie sono ancora in aggiornamento anche su questo fatto, e quindi non ci sbilanciamo neanche ancora. Allora, nel frattempo stanno uscendo altri dati, ovviamente
è veramente una sfida veramente appassionante, quella che poteva addirittura essere imprevedibile, perché Donald Trump all'inizio, ricordiamo che non era neanche stato preso in considerazione all'inizio delle elezioni, poi si è fatto strada e insomma sappiamo tutti. Comunque, a mio avviso, bene, queste elezioni saranno scadenti rispetto appunto a chi era il predecessore, quindi a Obama che era un po' diciamo più con un livello più alto, ecco, di politica rispetto a questi due che abbiamo visto non hanno lasciato spazio a confronti, anzi battibecchi continui. Per la politica internazionale saranno dei problemi in ogni caso, quindi che sia Trump o che sia la Clinton, veramente sarà difficile dialogare con gli Stati Uniti d'America, che ricordiamo essere una maxi potenza. Quindi gli elettori di fatto questa notte non stanno scegliendo solo per loro, ma stanno scegliendo di fatto anche per il resto dell'umanità, che ovviamente si affida agli Stati Uniti d'America, che sappiamo noi avere anche delle armi potenti, quindi è uno Stato sicuramente molto potente. Sembra che in Indiana Trump stia vincendo con 11 dei grandi elettori, adesso stiamo vedendo. Nel frattempo ci arrivano i dati dalla Virginia conteggiati, e in Florida anche, nel quali allora in Florida sarebbero al 6% conteggiati, col 50% Trump, 47% la Clinton, 29 voti dei grandi. In Virginia il 41% sceglie la Clinton, mentre il 54% Trump, col 10% conteggiati e 13 dei grandi elettori. Insomma, questi due sono in fase di conteggio, in pratica questi stati. Ovviamente la Florida con il North Carolina, il Colorado e l'Ohio sono quelli in cui si può, diciamo, fare una previsione più sicura su chi vincerà, perché chi vince questi stati, che sono gli stati un attimo più ballerini sotto l'aspetto di chi ha dominato, ecco, di chi può dominare, questi stati possono veramente dare una direzione decisiva alle elezioni, una svolta. Ma come ho già detto è ancora lunga la nottata, ci sono ovviamente collegamenti di tutte le TV del mondo che possiamo vedere, è attesa questo voto, è atteso da tutti. Ovviamente Trump lo sta aspettando come la Clinton da New York, sono separati veramente da poco, 10 chilometri in linea d'aria, in questi, la Clinton in un centro di vetro, mentre in centro congressi, mentre Trump in un hotel. Quindi adesso vedremo. La Clinton sta continuando, mi dicono, a fare proclami anche attualmente, perché non c'è un silenzio elettorale, si può continuare, mentre Trump sarebbe solo chiuso dietro a utilizzare Twitter, sembra, e quindi sarebbe più riservato. Adesso vedremo. Denunciava poco fa anche dei brogli in Nevada. Trump avrebbe fatto ricorso in Nevada e quindi adesso vedremo un attimo cosa succede. Già fare ricorsi adesso ovviamente è qualcosa un po' strabiliante, però vedremo. Oggi è stata anche l'ultima giornata ovviamente per il presidente uscente Obama, che ovviamente solo ha fatto questa giornata senza ovviamente decidere niente per l'umanità, quindi non ha lanciato bombe potendolo fare, tranquilli, è stata una giornata tranquilla ed è stata l'ultima giornata appunto alla Casa Bianca dopo 8 anni, quindi dopo 2 elezioni, ricordiamo che sono da 4 anni rispetto a quelle italiane che valgono 5 anni, le elezioni presidenziali.
Adesso vedremo cosa succederà. Nel frattempo vediamo immagini del comitato di Trump che si riempie come quello della Clinton. Vedo e sento musica, ovviamente voi non la potete sentire, io ho davanti a un po' di schermi che cerco di guardare, portate pazienza se non guardo in camera, ecco. Cercheremo ovviamente di quantomeno di darvi le notizie nella maniera migliore possibile, ecco, e quindi serve guardarli. Allora, anche vedo in Cina molto seguito. Non sembrerebbe, ma ovviamente Cina, Russia, grandi potenze che ovviamente aspettano di vedere cosa succede negli Stati Uniti d'America, perché effettivamente hanno dei rapporti commerciali e sono loro le grandi, quindi stiamo attendendo ovviamente anche di capire questi stati cosa succederà. Allora, vediamo se ci sono degli altri. Allora, la Florida adesso sembra che si sia assottigliata di nuovo con il 7% conteggiato, la Clinton sarebbe al 48%, mentre Trump al 49%, quindi si è assottigliato un attimo il voto. Ricordiamo che perché il futuro presidente diventi presidente servono 270 dei grandi elettori a favore, quindi cercheremo di capire chi se li aggiudica. La Clinton attualmente sta al 3%, no a 3 scusate, mentre Trump ha 24%, ovviamente i grandi stati non sono ancora stati controllati, insomma scrutati, e vediamo che scrutati sono per adesso almeno parzialmente l'Indiana, il Kentucky, West Virginia, Ohio, Virginia, North Carolina, South Carolina, Georgia e Florida. Quindi per ora solo queste sono le notizie. È stato iniziato anche il Vermont, dove sarebbe la Clinton. Ecco, ci sono addirittura altri dati che ovviamente che sono totalmente diversi, anche qui ci danno North Carolina al 54%, Trump e al 43% Hillary, che è la CNN che sta dando questi dati. Il New Hampshire me l'hanno tolto. New Hampshire lo controllo io, non lo vedo. Ecco, stanno aggiornando. Scusate, sto ascoltando ovviamente in contemporanea gli altri. Ecco, sembra appunto che la Clinton si stia preoccupando del suo quartier generale, perché appunto già solo questi primi exit poll la darebbero in svantaggio. Ovviamente Trump non è visto da molti con occhi, diciamo, positivi, perché lui non è, ricordiamo che non è proprio la persona, ovviamente neanche la Clinton, certo tra i due forse il più moderato è la Clinton, ovviamente essendo repubblicana, però staremo a vedere, insomma. E noi siamo in attesa anche di dati più freschi, ovviamente capite che essendo dietro conteggiarli. Vermont però sarebbe in vantaggio la Clinton con il 51,2%, Vermont che non è assolutamente però uno stato decisivo, è un democratico anche il suo governatore però in Vermont, quindi, e sono state per ora selezionate 4 su 276. Nel 2012 vinse qui Obama con il 67%, quindi una grande dei democratici, una grande affluenza dei democratici in questo stato. In Indiana invece è tipicamente repubblicano, eccolo qui, sì, anche Romney vinse qui rispetto a Obama nel 2012
e c'è un governatore, Mike Pence, che è repubblicano anch'esso. Kentucky, identica situazione. West Virginia, questa è un po' pragmatica, ve lo dico, nel senso che nel 2012 vinse Romney col 62%, però il governatore è un democratico. Adesso staremo a vedere un attimo. Veramente gli altri stati, ovviamente, sembra appunto Trump per ora in vantaggio, però ovviamente sono ancora exit poll. Sempre exit poll. Vediamo un attimo cosa ci dice la BBC di nuovo. No, niente di nuovo neanche dalla BBC. La CNN non ci dà niente neanche loro. Non ci sono notizie sembra che solo il Vermont sia stato attualmente vinto dalla Clinton e niente di più. Quindi Georgia, Indiana, Kentucky, South Carolina, Vermont e Virginia hanno per ora gli exit poll. Gli altri stati non ce li hanno neanche ancora. Adesso attenderemo ovviamente a vedere. Ok, chi mi fa ridere ovviamente la maratona di Mentana, anche lui, e la Rai ovviamente, ma Mentana è sempre unico, ovviamente non posso tirarmi merda neanche io, quindi seguite Spielberg Channel. Stiamo continuando ovviamente questa grandissima maratona. Ovviamente è difficile darvi notizie sicure in questo momento, ricordo, perché ovviamente gli exit poll attualmente trionfano. Come vediamo ha di nuovo mutato il risultato anche in Florida, adesso il 47% tornato la Clinton, mentre il 50% a Trump. In Virginia anche 54% a Trump, mentre 41% a Clinton, con il 16% conteggiato. Qui vanno più veloci a conteggiare rispetto in Italia, devo ammetterlo. In Florida quanto sono? Vediamo. Al 13%, sì, sono molto più veloci. Se fossimo in Italia ovviamente vi toccherebbe aspettare 2 o 3 giorni per capire chi è il nuovo presidente, non qui. Ricordiamo la notizia di poco fa, vediamo se è stata aggiornata, ovviamente sulla sparatoria eccola qua. Un morto e 3 feriti appunto in California. Abbiamo anche le prime immagini della polizia con la SWAT che ha circondato questo seggio e che sta cercando. Sembra che non ci sia nessun legame per il voto alla Casa Bianca. La polizia starebbe cacciando questo individuo che ha aperto il fuoco contro gli agenti e non contro il seggio, ma vicino al seggio, quindi adesso la notizia ovviamente è ancora in aggiornamento, cercheremo di capirne quanto prima. Queste sono ovviamente notizie dalla CNN, ci sono addirittura dei filmati, stiamo vedendo. Ci sono delle macchine che hanno fatto un incidente, paramedici che portano via feriti, sembrano 3 feriti e un morto. Ovviamente la zona è tutta presidiata dalla polizia, è chiusa e non sarebbe ancora stato trovato l'attentatore. Vediamo appunto delle auto distrutte, il camioncino della SWAT parcheggiato. Adesso vedremo un attimo anche lì la situazione, vedremo di seguirla. Sembra però che non abbia nessun collegamento con il voto di oggi. Allora continuiamo, vediamo se ci sono delle novità. No, non ci sono novità. Sì, vediamo. La BBC mi dà gli exit poll delle persone spaventate dalla presidenza della Clinton, quindi il 29%. Ok. Mentre adesso vediamo la ABC News che ha montato il suo palchetto proprio
a Times Square, però non hanno ancora iniziato a fare niente, così, tanto per fare. CNN, rapidamente, cosa dicono la CNN? Exit poll, di nuovo diversi. Di nuovo in Florida sembra che siano attaccati di nuovo Trump e la Clinton. Adesso la Clinton starebbe in vantaggio di 1 punto col 49% su Trump. Che casino, effettivamente. Vediamo se vengono conteggiati altri stati. Ecco che arriva anche il Maine, però anche il Maine rimane sul too close, quindi niente da fare. A quanto pare non sapremo i dati per ora. Sono too close. Nel New Hampshire sembra in vantaggio col 54% la Clinton e Trump al 41%. Nel frattempo emerge anche che Trump è in testa in North Carolina e in Georgia. In Georgia sarebbe addirittura schiacciante del 72,7%. Vediamo quanti grandi elettori, 16 grandi elettori in Georgia, quindi insomma sarebbe comunque un trofeo ambito per Trump, e in North Carolina ce ne sono 15 dei grandi elettori. Insomma, qualcosa veramente... ovviamente la grande attesa è quella per la Florida, dove ce ne sono 29 di grandi elettori addirittura. Trump attualmente, secondo quest'altra testata giornalistica, è in testa con il 50,1, mentre la Clinton la vedrebbe al 46,9, ma ovviamente sarebbe ancora sezionato solo 911 sezioni su 6.027. Capite che la cosa è un po', diciamo, ancora mutabile e ambigua. Adesso vedremo un attimo come si evolve la situazione. Torniamo alla BBC. E niente, la BBC non ci dice ancora niente effettivamente di quanto ci interessa. Non vedo attualmente novità sui fronti, ecco. Ovviamente capite che ci vuole un po' di tempo, anche perché escano i risultati. Questi sono appunto exit poll, per quanto appunto quando vengono scrutinati sappiamo un risultato. Ecco, questo capite che essendo solo il 16% o il 15% di scrutinamento, capite che sia ancora molto relativo il risultato. Ecco. Adesso vediamo se sta cambiando qualcosa. No, in Virginia starebbe in testa col 53,8% Trump, mentre il 41,4% di la Clinton, e in Ohio il 51% sceglierebbe Trump rispetto alla Clinton. Anche in Ohio c'è un repubblicano come governatore, John Kasich, come si chiama? Kasich, vabbè, e 18 grandi elettori. Attualmente però è stata sezionata solo una sezione su 8.887, quindi capite che effettivamente non ha alcun senso questo exit poll. È veramente facoltativo da seguire. Potrebbe cambiare anche tutto. Nel 2012 in Ohio vinse Obama col 50,1 rispetto a Romney che era fermo al 48,2, quindi capiamo che la differenza e lo scarto in Ohio potrebbe non essere così grande, quindi potrebbero anche essere qui too close. Ovviamente per questo primo exit poll sono veramente lontani l'uno dall'altro, perché la Clinton è solo al 44,6, mentre appunto Trump è al 51,9. Ci sono veramente dei punti di differenza pesanti, ma ovviamente questo è solo un seggio degli 8.887, quindi bisogna attendere prima di avere un risultato un po'
più sicuro. Andiamo alla BBC, velocemente facciamo un attimo di carrellata. Non c'è attualmente nessuna notizia nuova alla BBC. Sembra in West Virginia che stia vincendo Trump. Vediamo se ce lo confermano anche gli altri. Attenzione, attenzione, perché stanno arrivando degli altri risultati che cambiano. Il North Carolina sarebbe ora in vantaggio la Clinton, ma com'è possibile? Ci sono difficoltà a comunicare, perché effettivamente qua sulla CNN mi danno in vantaggio la Clinton con il 48,7, mentre Trump sarebbe in svantaggio con il 49. Non so come questo sia possibile, è qualcosa fuori dalla matematica. Anche la Florida sarebbe stata conturata. Ecco, in Florida attualmente è in vantaggio la Clinton, ma ovviamente è un vantaggio veramente stretto. Dobbiamo cercare di aspettare, anche se in Florida sono state sezionate 1016 su 6027 sezioni. La Florida inizia un attimo a diciamo a colorarsi, ecco, la situazione. Vediamo il Vermont, no, non è terminato, e neanche il New Hampshire. Non ce ne sono proprio. Terminate di scrutinare, non ce n'è neanche una, ovviamente, è troppo presto. Le più avanti sono il Kentucky e l'Indiana, che avevano già cominciato da diverse ore, dove si erano chiusi ovviamente i seggi da un bel po'. In Indiana sono sezionate 1454 su 5000 e Trump sarebbe in vantaggio col 60, mentre in Kentucky 1594 su 3698 sezioni controllate, Trump in vantaggio al 60,6, quindi sono veramente schiaccianti come risultati questi due. Ovviamente sono ancora exit poll. Vediamo intanto che il New Hampshire la Clinton sarebbe al 55 e Trump al 40, col 6% conteggiato. E poi in Virginia Trump di nuovo al 54% su la Clinton che è al 41%. Vediamo un attimo, in Virginia se ci danno altre, eccoli qua. In Virginia si assegnano solo 13 grandi elettori. In Florida, che è quella è uno stato di quelli decisivi, ricordiamo appunto che il North Carolina, Florida, Colorado e Ohio sono quelli decisivi. Adesso c'è un exit poll della CNN su un bel po' di... Vediamo un attimo gli exit poll della CNN. Cosa ci dicono? Eccoli qua. Allora, in Missouri starebbe, con 10 grandi elettori, starebbe vincendo Trump, anche in Oklahoma, Tennessee, mentre in Illinois starebbe vincendo la Clinton. Insomma, in vantaggio per questi exit poll. Anche in New Jersey starebbe vincendo la Clinton. Vediamo se ce ne danno un altro. Eccolo qua, Massachusetts anche la Clinton, Maryland la Clinton, Delaware Clinton, District of Columbia la Clinton. È mutata decisamente la situazione, ecco, per ora. Adesso vediamo un attimo come si delinea, anche perché per ora ovviamente è ancora molto aperta la sfida. Comunque appunto la Clinton sembra riavere la
ha riaperto la sfida, ma certo noi ci aspettavamo qualcosa di veramente molto close, ecco, come direbbero gli spettatori americani, perché effettivamente la guerra è stata molto aspra in questi mesi di campagna elettorale, non c'è stato, diciamo, un predominio dell'uno sull'altro, ma solo di punti percentuali, quindi non una grande differenza, ecco. Con lo scandalo delle mail, del caso chiuso poi dall'FBI, anche magari che per la prima volta si era lamentato Obama, ecco, la Clinton ha ripreso strada rispetto a quello che aveva perso. Sono arrivati altri exit poll dalla CNN, vediamo. La Clinton vediamo. Ce ne sono molti non aggiudicati, quindi molti too close, molti stati too close e quindi non danno exit poll, e sarebbero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stati che addirittura sono troppo vicini agli sfidanti, quindi è veramente qualcosa che va seguito fino alla fine, perché ovviamente non si può capire adesso niente. Tuttavia per ora dovrebbe essere in vantaggio in generale la Clinton. Sui grandi elettori però dovrebbe ancora essere in vantaggio, adesso controlliamo perché ovviamente la situazione qui muta in continuazione. Allora, eccoci qua, sono venuti fuori. La Clinton sarebbe in vantaggio con 47 su 40 che ne ha Trump, e provvisoriamente gliene danno pochetti di più alla Clinton, ma quelli sono gli stati appunto too close. Per ora glieli danno alla Clinton perché sono storicamente appunto del suo partito. È veramente qualcosa di molto relativo attualmente, però la Clinton avrebbe vinto in 3 punti mentre Trump in 24, e sarebbe in testa la Clinton appunto con 44 su 16 rispetto a Trump. Adesso vediamo se ci danno altre informazioni, perché veramente è una battaglia. L'ultimo voto in Florida addirittura adesso la Clinton è tornata giù. Nel New Hampshire il 55% sceglie la Clinton, quindi adesso diciamo che si è soffermata molto di più la Clinton. Attualmente i grandi elettori che sceglierebbero la Clinton sono 68 contro i 37 di Trump, ne servono 270 per vincere. Ovviamente tutto può ancora cambiare, ve l'ho già detto, questi sono exit poll, potremmo ragionare quando verrà sicuramente dato il risultato finale di, ad esempio, North Carolina, Florida, Colorado o Ohio, che sono gli stati, diciamo, decisivi, perché non sono storicamente di qualcuno, ma sono terra, diciamo, di conquista. Attualmente appunto la Florida lo vediamo che continua a cambiare, sul filo del 48-49% di entrambi, quindi la palla passa da uno all'altro. Vedremo, perché anche la Florida ha veramente molti dei grandi elettori, ne ha addirittura 29 se non sbaglio, controlliamo subito. La Florida ne ha 29 sì dei grandi elettori. Allora, in Oklahoma gli exit poll danno in testa Trump, però anche qui è too close e quindi ci hanno dato degli exit poll molto relativi, anche loro. Rhode Island non c'è, Massachusetts hanno cominciato. A Rhode Island hanno cominciato appena 489 sezioni. Rhode Island ne ha poche, beh, poveretta, è un'isoletta. Illinois
la danno con la Clinton, per la Clinton ha 20 voti, 20 dei grandi elettori, però attualmente anche qui sono too close. Nel 2012 qui vinse Obama col 57,3% rispetto a Romney che si fermò al 41,1%. Allora, passiamo un attimo ai canali come la BBC, che non ci dà notizie, la CNN adesso, anche loro no, loro hanno appena dato gli exit poll, quindi insomma per ora non dovrebbe esserci niente di nuovo, ecco. Andiamo a vedere anche le nostre reti Rai e la 7 e Mediaset. Come al solito Mentana è quello un po' più spiritoso, lo vedo addirittura ridere, mentre impalati quelli della Rai e Mediaset. Questi sono i miei exit poll sui programmi televisivi. Allora, continuiamo e facciamo un altro giretto. Allora, intanto andiamo a vedere se si è aggiornata la notizia appunto della sparatoria in California, se ci sono delle novità. Non sarebbe ancora appunto stato preso l'attentatore che avrebbe fatto fuoco contro la polizia, uccidendo una persona e ferendone altri. No, ecco, il bilancio è stato aggiornato appena adesso, è un'ultima ora che purtroppo il bilancio si è aggravato a 2 morti e 2 feriti. Una delle persone dei 3 feriti è deceduta. Non sappiamo in che modo, ovviamente. Appena lo sapremo, me ne daremo conto. Queste sono appunto notizie dell'ultima ora. La zona è ancora bloccata e l'attentatore non sarebbe ancora stato preso. Tuttavia, questa cosa non dovrebbe essere concatenata con le elezioni, seppur avvenuta davanti a un seggio elettorale. Quindi noi la seguiamo per scrupolo e vi daremo aggiornamento anche nelle prossime edizioni. Vi ricordo ovviamente l'edizione di domani a mezzogiorno e l'edizione della sera alle 20, nella quale continueremo a parlare sapendo già chi è il presidente degli Stati Uniti d'America, e allora lì potremmo già ipotizzare cose molto più serie. Ovviamente, come ho già detto, chiunque vincesse tra Trump e la Clinton sicuramente non sarebbe della stessa pasta, della stessa qualità del governo Obama, che ha appunto governato l'America per 8 anni e diciamo che questo tipo di governo mancherà. Chiunque dovesse governare anche commercialmente sulla parte estera, diciamo, come la Cina è temuta, teme l'elezione della Clinton e di Trump, perché sia la Clinton ha un pessimo rapporto con la Cina e Trump è ancora peggio secondo quanto rivelato. Quindi diciamo che la Cina, in ogni caso potenza mondiale nascente, avrebbe problemi con entrambi i presidenti, quindi ovviamente non gli fa molto comodo che siano stati eletti, purtroppo è così. Adesso vedremo un attimo se abbiamo qualcos'altro. Attualmente arrivano i voti del Senato, ecco, questi ci interessano. 34 per Trump, mentre 38 per la Clinton e 2 di altre di altri partiti, ecco. Ovviamente la notizia è ancora in aggiornamento anche qui, è qualcosa effettivamente di lungo. Adesso noi stiamo provando ad avere ulteriori notizie, tuttavia capite che è ancora qualcosa di relativo, effettivamente non abbiamo niente di particolarmente serio per il momento. Allora, intanto ecco, la Clinton ha il suo
quartier generale ha iniziato a proiettare immagini relative all'11 settembre. Non sappiamo in che qualifica, però comunque sappiamo che per ora il repubblicano Marco Rubio sarebbe stato riproclamato al Senato per ora. Questi sono i primi risultati e quindi gli exit poll. Adesso vediamo se ci arriva qualcos'altro di nuovo. Ovviamente capite la confusione che ci sia anche tra gli stessi giornalisti che fanno fatica a dare delle notizie quantomeno corrette, perché come ho già detto gli exit poll in questo momento sono veramente caotici. Adesso controlleremo, dovrebbe esserci stato un aggiornamento da parte della CNN degli exit poll relativi agli stati ballerini, gli stati nei quali è too close to call, e vediamo appunto che in Ohio sarebbe adesso in testa la Clinton con il 51% dei votanti, mentre Trump sarebbe fermo al 45,3% dei votanti in Ohio. Nel 2012 in Ohio vinse Obama, mentre sembra molto più convinto l'Illinois, che però ha chiamato il too close to call, quindi ovviamente i due sarebbero molto vicini, però secondo gli exit poll della CNN sarebbe in vantaggio la Clinton, in netto vantaggio, però ovviamente l'Illinois su questo non ha fatto proclami perché ovviamente sono too close, mentre Maryland, stato del Delaware, New Jersey, Massachusetts e Rhode Island sarebbero tutti per ora in vantaggio con la Clinton, mentre Trump sarebbe in vantaggio ancora però con il not too close to call in Mississippi, in Oklahoma, Tennessee. Ecco, il Tennessee però vediamo che ha dati un attimo. Ecco, il Tennessee ha appena dato dei nuovi dati, un attimo che li controlliamo. Ecco, secondo il Tennessee Trump sarebbe in vantaggio al 70,6%. Il Tennessee è governato da un repubblicano, Bill Ansam, e nel 2012 fu vinto da Romney, sì, quindi decisamente il Tennessee potrebbe essere aggiudicato da Trump per questa di 70,6, quindi una differenza veramente alta. Ecco. Il West Virginia vede ancora in vantaggio Trump con il 59,8%, mentre la Clinton rimane in svantaggio al 35%. Il West Virginia, come dicevo prima, è un po' diciamo in controtendenza perché ha un governatore democratico che è Earl Ray Tomblin, quindi è qualcosa di diverso. Adesso si sono aggiornati dei dati, vediamo cosa c'è stato aggiornato. Allora, in Texas nel frattempo sarebbe in vantaggio Trump col 53%. Quindi in Texas, che è uno stato repubblicano, anche governato da un repubblicano, Greg Abbott, diciamo che sarebbe in perdita Trump per ora, però attenzione perché è stata scrutinata una sola sezione, quindi ovviamente questi sono i dati ufficiali, ma di una sola sezione su 8.186, quindi Trump sarebbe in vantaggio con, adesso è di nuovo cambiato perché ovviamente stanno scrutinando, adesso è al 53% contro la Clinton che è al 43,1%. Capite che sì, adesso si è riformato diciamo un vantaggio di Trump. In Texas però ci sono 38 grandi elettori, quindi è uno stato veramente che può dare
un contributo determinante all'uno o all'altro. Nel frattempo ricordiamo che ne servono 270 per vincere, la Clinton attualmente ne ha 68 contro i 37 accumulati da Trump. Quindi insomma per ora Trump diciamo che è ballerino, e anche la Clinton prima era in vantaggio. Chi è che sta facendo queste vignette? È la 7 che manda vignette di Georgia on My Mind con Trump che suona il pianoforte, quindi la Georgia se ne va. Sì, la Georgia se ne va da Trump. Una volta la Georgia mi pare si fosse stata negli exit poll. In realtà a noi ci danno un altro risultato, è un casino. Vediamo cosa dà la BBC rispetto alla Georgia, vediamo se ce la dà. Appunto no, non ce la dà, la CNN neppure, mentre appunto adesso stanno uscendo i dati per quanto riguarda il Senato. Quindi adesso potremmo già darvi gli exit poll del Senato. Attualmente al Senato ci sarebbero 38 democratici, 35 repubblicani e 2 di altri partiti. E in Tennessee, appunto, come dicevamo prima, Trump sarebbe alla vittoria, e anche in South Carolina. Ovviamente, come vi ho già detto, i dati sono veramente molto da prendere con le pinze. La Clinton però sarebbe per ora in testa. Vediamo se ci sono aggiornamenti invece sulla notizia della sparatoria in California davanti ai seggi. Ricordiamo che il bilancio è stato aggiornato a 2 morti e 2 feriti, inizialmente era di 1 morto e 3 feriti. La polizia ha effettivamente chiuso tutta la zona nelle vicinanze del seggio elettorale, però sembrerebbe non essere concatenata questa sparatoria con le elezioni, quindi rimarremo con una linea aperta su questa faccenda. Adesso escono di nuovo degli exit poll della CNN, vediamo. La Clinton sarebbe... questa è bella. La Clinton e Trump in Florida sarebbero allo stesso risultato, quindi pari. Attenzione, è cambiato di nuovo, nel senso che prima inizialmente Trump era in vantaggio, poi la Clinton, poi insomma è un testa a testa veramente emozionante quello della Florida. Penso che in Florida si arriverà all'ultimo voto per decidere chi effettivamente abbia vinto o meno questo stato che, ricordo, ha veramente molti elettori, dei grandi, ce ne ha effettivamente 13, no 29 scusate, non mi ricordo chi sia che ha il 13. L'Oklahoma, dove Trump adesso sarebbe in vantaggio, ne ha 7 di grandi elettori, però anche qui è too close, ma nel 2012 vinse Romney, quindi adesso controlleremo, ma ovviamente dovrebbe essere lui. In California, Oregon, Washington, Montana sono tutti democratici. Non ci sono ancora risultati, anche perché le urne, adesso controlliamo l'ora locale, però dovrebbero aver chiuso da poco. A New York, dove stanno aspettando relativamente le 2 compagini, sono le 20:20, quindi insomma adesso vediamo un attimo. Veramente 48,5 contro 48,5 in Florida è qualcosa che lascia sbigottiti. Come sia possibile un pareggio. Invece, ma attenzione, perché Trump sta risalendo. Ecco qua che si scombussola di nuovo la situazione. La Clinton, come ve lo dicevo prima, non è ancora apparsa sul palco del centro congressi, dove sta aspettando il suo quartier generale, e questo la dice molto lunga, perché prima diciamo che c'era un clima più di festa rispetto a quando sono usciti gli exit poll,
E adesso che sono usciti e mano a mano che la Clinton vede di essere un attimo così in difficoltà, non è ancora uscita. Questo la dice forse molto lunga, però diciamo che è ancora presto, anche perché appunto stanno per ora scrutinando solo gli stati all'est, perché ricordiamo appunto che nei fusi orari bisogna attendere che chiudano tutti gli stati, gli ultimi saranno California, ovviamente Washington, eccetera, quelli dell'ovest. Attualmente Trump avrebbe conquistato 57 dei grandi elettori contro i 68, che è un risultato fermo per la Clinton. Prima, appunto, nella precedente chiamata dei 14 stati, la Clinton aveva fatto un enorme balzo, mentre adesso ha uno stop veramente brusco, quindi è qualcosa in controtendenza, diciamo, mentre Trump appunto continua a salire a grandi passi, ecco. Quindi adesso un'altra invece, questa la CNN dà altri risultati ancora, perché dà Trump al 48, con 48 grandi elettori, mentre la Clinton ha 68. Attenzione, perché questi sono di due compagini differenti, stiamo ovviamente valutando tutti i canali che ci danno queste informazioni. Uno è la CNN, uno è la BBC, che effettivamente dovrebbero essere quantomeno affidabili, però vedo che anche tra loro bisticciano, perciò è ovvio, perché ovviamente questi sono exit poll, però capiamo di quanto la situazione sia mutabile in questa circostanza, ecco. Allora, tra poco ci sarà anche l'edizione della notte del telegiornale del Station Channel, con l'edizione nazionale e quella locale. Daremo poi la linea ovviamente a orario debito, e noi poi ci vedremo a parlare di queste elezioni anche nell'edizione di mezzogiorno, quando dovremmo già sapere chi è il nuovo presidente degli Stati Uniti d'America, e nell'edizione della sera e anche poi nella notte, con l'approfondimento di cui parleremo per lungo e largo anche nel settimanale. Allora, poi ricordo per chi si fosse collegato adesso che, ecco, adesso sono cambiati di nuovo, c'è un nuovo stato che si è aggiunto, quindi attenzione, fermiamoci tutti. Trump sarebbe in vantaggio, no, non è ancora in vantaggio, ma si sarebbe avvicinato veramente molto alla Clinton. Secondo la BBC, la Clinton sarebbe ferma al 68, mentre Trump si sarebbe avvicinato al 66. Ricordiamo che prima la Clinton aveva uno scarto di quasi 40 voti, mentre adesso ne ha appena 2 di grandi elettori in più rispetto a Trump. Attenzione, questa è la BBC, bisogna vedere anche la CNN, perché non sono concordi questi due grandi dell'informazione. Sky, vediamo cosa ci dice anche Sky, sarebbe interessante saperlo anche da Sky. Se la regia mi mostra anche Sky, sarebbe qualcosa di veramente formidabile. Allora, per quanto riguarda Sky USA, sembra che concordino con nessuno, perché hanno dei dati differenti totalmente anche loro, quindi niente, non riusciamo effettivamente a dare qualcosa di concreto a questo punto della nostra edizione. Vediamo un attimo se sono arrivati degli altri risultati dagli stati, perché tutto cambia, come vi ho già detto, in un paio di secondi. Allora, in Pennsylvania non avrebbero ancora iniziato a scrutinare, nonostante sia già chiuso. In Pennsylvania nel 2012 vinse Obama, ma con uno scarto veramente piccolo. Attualmente è un democratico, il governatore è Tom Wolf, quindi potrebbe esserci la vittoria anche qui della Clinton rispetto a Trump, ma è tutto da vedere, perché mancano tutte le 9.158 sezioni da scrutinare, quindi veramente bisogna attendere molto. Pennsylvania che hanno chiamato anche loro il too close to call, quindi niente exit poll,
sarebbe un testa a testa in Pennsylvania, Virginia e Florida. Florida che secondo me è la più interessante da seguire. Attenzione perché adesso sono poco dopo la metà, perché attualmente hanno scrutinato 3.128 su 6.027 sezioni, quindi attenzione perché in Florida hanno quasi terminato lo scrutinio, hanno sorpassato comunque la metà. Anche nella Florida, stato che come ho detto è terra di conquista, Obama vinse con il 50,0% nel 2012 contro il 49,1% di Romney. Quindi questo la dice molto lunga secondo me sulla Florida, che stato ballerino deciderà molto. Ohio 51,45 con il 19% dei seggi conteggiati. Vediamo l'Ohio quanti grandi elettori assegna, se me lo fanno vedere. Sì, ho capito che la Clinton ha in vantaggio in Ohio, non me lo segnalano quanti grandi elettori ci siano. 18 dei grandi elettori sono in Ohio, quindi neanche tanti. Certamente non sono paragonabili ovviamente con altri come il Connecticut che ne ha solo 7 e vediamo Rhode Island, mi pareva che ne ha 4 Rhode Island, veramente pochi. Però Rhode Island, attenzione perché sembra veramente la sorpresa, perché Rhode Island è tipicamente democratica, ma attualmente sarebbe in vantaggio con il 51,1% Trump. Quindi è un qualcosa in controtendenza con la media normale del Rhode Island. È un piccolissimo stato, ha appena 1 milione di abitanti. Chiamali pochi, però ovviamente è piccolo. Nel frattempo la CNN, attenzione, con il 91% loro pensano, dice che è in vantaggio di nuovo la Clinton in Florida. In North Carolina anche, ma questo è il 56% di attendibilità. In Ohio la Clinton sarebbe in vantaggio al 51 contro il 45 e 3 di Trump. Vediamo l'ultimo dato della CNN. In Virginia sarebbe Trump con il 51,2% in vantaggio contro il 43,9% della Clinton. Sì, effettivamente la Virginia è fondamentale, adesso vediamo. New Hampshire, ma è veramente basso di attendibilità, avrebbe la Clinton al 53, come dicevo prima. Il Michigan non si è espresso, però avrebbe il 51% di vantaggio della Clinton, e il Texas avrebbe in vantaggio la Clinton. 47,2 per Trump, qualcosa, ovviamente questi sono i dati della CNN. Vediamo un attimo, attenzione perché fermi, abbiamo degli altri exit poll. Arkansas avrebbe Trump, Alabama avrebbe Trump in vantaggio col 68,8. Questi che canale è adesso? Stiamo cercando di capirlo, è la Fox News, sì. Stiamo controllando. Niente, di nuovo la Florida avrebbe in vantaggio per ora Trump, ma per una manciata di voti, veramente pochissimi. Però ovviamente la Florida è quella appunto che stiamo aspettando con più trepidazione, e stanno anche terminando di conteggiarla perché sono quasi al termine. Come ho detto prima, hanno sorpassato la metà, adesso potrebbero essere quasi al termine dei conteggi in Florida.
Nel frattempo continuano altri exit poll, ovviamente, è una battaglia di exit poll quella che vi possiamo comunicare, non è che possiamo darvi notizie inventate. Infatti la Florida too close to call, l'hanno richiamata un'altra volta. E niente, continuerà così. Continuerà così la notte, secondo me. Questa grandissima notte elettorale. È veramente un onore poter stare qui a seguire questa notte, però penso che i primi risultati non arriveranno prima effettivamente di una certa ora. Trump starebbe vincendo per ora in Alabama, questo ce lo sta dicendo attualmente la Fox News, quindi adesso vediamo un attimo. Perdonatemi perché adesso inizia anche a farsi tardi, ovviamente. Noi che stiamo seguendo queste lezioni con trepidazione da veramente molto, è qualcosa di veramente assillante, però non abbiamo ancora effettivamente notizie serie, quindi attendiamo per dare altre notizie. Nel frattempo usciranno, speriamo, altre exit poll. Vediamo un attimo cosa dirà la BBC. Attualmente vediamo se la peschiamo fuori anche loro. BBC, eccoli qua. Vediamo se ci danno dei nuovi exit poll, perché come ho già detto, attualmente la Florida è l'unico dei stati attualmente in bilico che stiamo controllando, ma ha chiamato poco fa il too close to call perché avrebbe veramente un testa a testa strenuante. Anche nel 2012 fu così, quindi dovremo aspettare fino alla fine per la Florida. Vediamo che la Fox non dà altre informazioni. Passiamo alla BBC subito. Vediamo intanto BBC, niente di nuovo. Hanno mandato i servizi addirittura, quindi non ci sono novità neanche là. Vediamo allora la CNN se ci dà qualcosa di nuovo. Ha dato poco fa gli exit poll, vediamo che in Alabama appunto sarebbe in vantaggio Trump per ora, mentre continuo a dire che sia un po' significativo il fatto che la Clinton non sia ancora uscita nel palco. È qualcosa di strano, perché diciamo che la Clinton era lì, è qualcosa di strano effettivamente che non ci sia. Attualmente appunto non si può effettivamente sapere niente di, per quanto chiamare vittorie è qualcosa di che sapremo domani mattina chi ha vinto effettivamente, perché è troppo presto per poter dire qualcosa, anche perché noi ci stiamo basando su exit poll. Adesso vediamo. Eccoci qui, stiamo controllando la Florida, siamo nella Orange Country in Florida, quindi stiamo proprio entrando nel vivo. Sembra che abbia vinto la Clinton, mentre a Semiole sembra Trump, quindi stiamo analizzando discretamente regione per regione della Florida, quindi è qualcosa di veramente estenuante sapere chi vincerà in Florida, perché non veramente, se alla CNN si sono ridotti a controllare regione per regione, cosa che non si fa mai, è veramente qualcosa di particolare. Ricordiamo che gli stati in ballo per diciamo essere conquistati e quelli che potrebbero dare la vittoria sono il North Carolina, la Florida, il Colorado e l'Ohio. Attualmente stiamo aspettando che in Florida si concluda, perché è il primo dei grandi stati ballerini a darci qualcosa. Vediamo che
Diciamo che la Florida ha ancora il 48-48, quindi è veramente testa a testa. Non sappiamo ancora chi possa vincere, però sappiamo che hanno sorpassato la metà degli scrutini, quindi almeno lì possiamo essere sicuri che, che c'è qualcosa di tranquillo. Nel frattempo torniamo a vedere se riusciamo, se la regia me la dà. Vediamo se ci sono. Non ci sono attualmente novità per quanto concerne allora nessuna novità, quindi non abbiamo novità per il momento, quindi io direi per ora di mandare un attimo la pubblicità, se non arrivano novità all'ultimo secondo dai canali che stiamo seguendo. Controlliamo un attimo prima le relative sedi da dove stanno seguendo i candidati. Trump non è uscito, sarebbe segregato dentro e continua a mandare tweet nonostante gliel'abbiano impedito, ma continua a mandarli perché vediamo che qui li ha pubblicati sulla sua pagina, mentre la Clinton appunto non è ancora uscita, cosa molto strana dal suo quartier generale, non è ancora andata sul palco. Allora vediamo intanto i governatori perché quelli dovrebbero essere usciti, perché ricordiamo che non si vota negli Stati Uniti solo per l'elezione del presidente degli Stati Uniti, ma si vota per molto altro. Posso fare degli esempi che in California si vota per l'approvazione della legge sulla marijuana, si vota anche su temi un po' più buffi che però non approfondiamo e che sono a luci rosse, quindi capite insomma come fanno, insomma non sono come qua in Italia che per ogni elezione si spendono soldi, là fanno tutto uno e quindi avremo anche addirittura molteplici risultati poi alla fine da commentare nella grande diretta che continueremo poi domani a mezzogiorno quando sapremo effettivamente chi ha vinto. Allora torniamo sui nostri stati perché c'è stato un aggiornamento attualmente. Allora Trump sarebbe con l'82% dei grandi elettori, mentre la Clinton in testa con 101. Ricordiamo che per vincere ne servono 270, ma attenzione che la Clinton si sta portando avanti anche con quelli dei too close to call che gli vengono conteggiati e quelli potrebbero essergli tolti, quindi ovviamente è qualcosa veramente di mutevole. Nel frattempo è arrivato anche l'Arkansas dove sarebbero anche lì in testa i due. Ricordiamo che nel 2012 però in Arkansas vinse Romney, quindi ovviamente potrebbe avere qualche chance in più di superare questa vittoria Trump. Anche il governatore è un repubblicano, è Asa Hutchinson, quindi adesso stiamo a vedere cosa succede in Arkansas, ecco, che ci è appena pervenuto. L'Illinois non ci sarebbero ancora dati definitivi, anche perché ne hanno selezionata solo una, ma in Illinois vedo una controtendenza rispetto agli altri stati perché gli altri, ossia gli altri candidati, avrebbero raggiunto il 4,7% rispetto la Hillary Clinton che avrebbe il 52,9% e Trump il 42%, ma quel 4,7% fa gola, diciamo, però è stato aggiudicato da altri. Ecco, l'Illinois forse poteva essere conquistato in maniera diversa anche perché è repubblicano e assegna 20 dei grandi elettori, quindi diciamo che questi 4,7 sono persi perché non vanno assegnati a nessuno se non appunto agli altri che non fanno testo in questo caso. Nel frattempo ecco inizia ad arrivare chi
Eccoli, sono tipo Gary Johnson in Ohio. In Ohio sarebbe Gary Johnson, quello che si sta prendendo un punto in più rispetto agli altri, e che glieli ruba, per carità non vincerà, però è Gary Johnson il terzo incomodo di tutti. Lo vediamo anche in Koyukoa. Minchia. Attenzione perché ovviamente sono staterelli, però hanno dei nomi che mi ammazzano. Saduscossi, vediamo, ha veramente una percentuale alta Gary Johnson in Ohio, 2.7 attualmente, quindi veramente interessante, veramente interessante. Allora, ci sono altri stati che ci arrivano. La Pennsylvania continua a essere un too close, nonostante ci venga detto che la Clinton dovrebbe essere in vantaggio all'82.3% contro il 16,0% di Trump, cosa che è mutata rispetto a prima, però sono state sezionate solo 17 delle 9.158 sezioni, quindi non è assolutamente un dato da tenere in seria considerazione, per quanto schiacciante sia, ma appunto c'è il trucco. La BBC non ci dà più notizie perché sono andati in pubblicità. Vabbè, niente da fare per la BBC. La CNN, vediamo se ci dà qualcosa di nuovo. No? Grandioso. Vediamo se riusciamo a collegarci con qualcun altro, tipo con la CBS o la NBC. Sarebbe veramente straordinario se la regia ce lo consente, ovviamente, perché non è qualcosa di facile. Capite che ci stiamo collegando con l'altra parte del continente. Attualmente di là sono le 20:43 a New York, dove stanno votando. Trump però attualmente sarebbe in vantaggio nella media nazionale. Ovviamente attualmente Trump sarebbe con 76 grandi elettori rispetto ai 68 della Clinton. Questo è della CNN, quindi sarebbe stato aggiornato veramente, veramente in maniera differente. Nel frattempo la BBC ci è sparita del tutto, quindi nel frattempo il Senato e la Camera sarebbero stati assegnati più appunto ai repubblicani. È qualcosa ovviamente ancora mutabile, come vi ho già detto. Nel frattempo, se non arrivano altri risultati, potremo anche cominciare tra poco l'edizione locale, ovviamente, perché dobbiamo anche dare spazio alle news locali, per quanto possiate ritenerle insoddisfacenti in questo momento. Vediamo anche qui. Infatti è tornata giù impicchiata. Tornata giù impicchiata la Clinton. Adesso stiamo ovviamente confrontando tutte le emittenti, quindi portate pazienza. Servirà un po' più di pazienza per sapere qualcosa in più, perché effettivamente, come vi ho già detto, i dati sono molto ballerini, e quindi addirittura, come vi ho già detto, la Florida per la settima, ottava volta ha cambiato. Vediamo un attimo come titolano i nostri giornali. Allora, elezioni USA, qua siamo su Repubblica. Primi risultati testa a testa in Florida e Ohio, sorpasso Clinton.
Questo è il titolo della Repubblica. Vediamo adesso se sopraggiungono anche gli altri giornali della carta stampata, ovviamente, e molto probabilmente aspetteranno a scrivere, a pubblicare, di sapere almeno qualcosa in più sulle elezioni, però adesso vediamo se ne sono uscite. Vediamo un secondo, eccole qui. Carta stampata, vediamo subito. Sì, sono usciti in alcuni giornali. Iniziamo a leggere le prime pagine. Sì, direi che è una buona idea. Il Corriere della Sera intitola Voto USA, duello Stato per Stato, il finale di una campagna avvelenata, l'ultimo attacco di Trump sui sondaggi. Sarebbero truccati. Clinton al seggio assieme al marito, tanti alle urne, sento il peso della responsabilità. Questo intitola il Corriere della Sera. Adesso ci spostiamo alla prima pagina della Stampa, il giorno che ha cambiato l'America. Questo è il titolo della Stampa, con in primo piano i volti di addirittura lugosi di Trump e della Clinton. Vediamo che neanche Trump, adesso ci stiamo collegando con la CBS, non è uscito neanche lui al suo quartier generale, è ancora segregato anche lui, come la Clinton. Ricordiamo che questa notizia potrebbe essere determinante, nel senso che non c'è un qualcosa di sicuro. Il manifesto invece intitola All'ultimo Stato. L'America ha votato e battaglia fino all'ultimo voto per la conquista della Casa Bianca. A seggi chiusi i sondaggi danno avanti Hillary Clinton su Donald Trump, ma il candidato repubblicano non ci sta. Lo scrutinio nella notte con gli occhi puntati sugli stati in bilico, però nella prima pagina del manifesto c'è la Clinton con in sfondo una bandiera degli Stati Uniti, quindi probabilmente loro la danno già vincente sul manifesto. Il Gazzettino intitola Trump-Clinton tutto in una notte, l'America ha votato ultimi scambi di accuse, Trump attacca truccati i sondaggi per Hillary. Adesso andiamo a leggere la prima pagina se abbiamo qualche giornale internazionale che però forse aspetta, no, invece Le Figaro è uscito. Le Figaro, giornale francese, l'Echo dell'Amérique, quindi la scelta dell'America. Vediamo se hanno un sottotitolo anche alle Figaro, per quanto io possa. Gli americani sono al voto martedì per il 45esimo presidente, il successore di Obama. Niente, appunto, non è un titolo molto accattivante quello delle Figaro. In prima pagina ci sono i volti di Trump e della Clinton sullo stesso piano, quindi loro rimangono molto imparziali, i francesi. Wall Street Journal, El País, USA Today, Der Tagesspiegel, The Independent, questi devono ancora tutti uscire. Ovviamente aspettano di vedere cosa succede, questo è ovviamente qualcosa di basilare perché essendo giornali degli Stati Uniti penso abbiano più interessi ovviamente a uscire in maniera più concreta con qualcosa di serio. Torniamo adesso in California dove c'è stata la sparatoria, non ci sarebbero aggiornamenti, però ricordiamo che c'è stata una sparatoria con 2 vittime e 2 feriti di fianco ad un seggio elettorale. Per adesso la polizia sta ancora cercando il responsabile e ha circondato la zona. Vediamo se abbiamo qualche notizia anche dagli altri media.
No, non ci sono aggiornamenti per il momento, non sembrano essercene. Vediamo se se la regia riesce a metterci la CBS, e quindi vediamo, perché la CNN ci dà molti degli stati too close to call, quindi ovviamente noi non vi possiamo dire niente, quindi perché ci dà la Florida e l'Ohio, che sono quelli che noi stiamo seguendo con più passione, perché sono quelli più mutevoli che sono tra questa lista dei too close to call, quindi sia la Clinton che effettivamente mannaggia, che Trump sono troppo vicini nei sondaggi per dare qualcosa di concreto. Ci stiamo collegando con la CBS, se ce la danno in tempi brevi la regia potrebbe aiutarci, capisco la stanchezza però. Vediamo intanto su Twitter se riusciamo a captare i tweet che vengono mandati da Trump, perché ricordo che Trump per ora sta twittando, nonostante sia chiuso e nonostante il suo staff gli abbia detto di non farlo. Sappiamo che lo sta facendo. Attenzione, perché sembra che la Clinton stia vincendo a Rhode Island. Sembra. E questa notizia un po' vecchiotta, la Clinton era in vantaggio con 68 su 66 dei grandi elettori su Trump. Però attenzione, perché è cambiata la situazione, attualmente sta in vantaggio Trump con il 75 e la Clinton è ferma al 68. Questo balzo che prima ha fatto la Clinton e adesso si è fermata è preoccupante secondo me. Servono, come vi ricordo, 270 grandi elettori per vincere, quindi insomma siamo ancora lontani da qualcosa. Vediamo se... No, non abbiamo... La Florida continua a essere veramente terra di conquista. Non so, non riusciamo a captare altre news fresche, diciamo. La CBS si è messa a fare di chi è? La CBS sta facendo vedere delle campagne, i suoi spot sta facendo vedere, non lo fa effettivamente vedere qualcosa di serio. Quindi adesso ci sono nella gran parte delle catene televisive pubblicità, sembra che si siano messi d'accordo per farlo. Eccoci qua. Sembrerebbe per ora la Clinton in vantaggio su Trump, però è ancora un exit poll, come vi ho già detto. Non sappiamo se effettivamente sarà così tra poco o meno. Sono quasi le 3, quindi 2.55, tra poco c'è l'edizione del telegiornale di Fisher Channel, World News. Parleremo anche dell'exit poll ovviamente, però ovviamente parleremo anche delle notizie italiane, perché l'edizione della notte è dedicata all'Italia. Poi torneremo noi in diretta a parlare. Penso che i primi risultati ufficiali su chi vincerà li avremo domani mattina verso le 5-6, non penso li avremo prima, perché come potete capire, allora la Florida sarà l'unica insieme all'Ohio a essere scrutinata completamente prima delle 4. Il restante degli stati ovviamente saranno scrutinati molto più tardi. Vediamo a che punto sono. Eccoci qua. E infatti California e Oregon, Washington, Montana sono tutti bloccati. Intanto comincia anche a dare il North Dakota con una sezione e Trump in vantaggio
ma attenzione, una sezione con il 5-6% di altri. Attenzione. Minnesota ancora 0, Wisconsin pure, Iowa, anche Nebraska, Kansas in vantaggio Trump, in Oklahoma anche, e in Texas ha preso vantaggio di nuovo Trump. Ricordo che prima aveva un attimo staccato Trump la Clinton. Questo è quanto per il momento. Non sembrano esserci ulteriori aggiornamenti per il momento sulla situazione, quindi ricordo una situazione molto ballerina, ecco, per quanto riguarda questa campagna elettorale, e non penso che sapremo qualcosa prima di domani mattina. Quindi adesso io, se non ci sono, vediamo, aspettate, ecco, ci sono. Allora, per adesso sembra che sia in leggero vantaggio Trump col 50,5% sulla Clinton con il 45,8%. Attenzione, questo è in generale. Trump per adesso starebbe aggiudicandosi 80 dei grandi elettori contro i 68 ancora bloccati e ripeto ancora bloccati perché di fatto la Clinton si è bloccata a 68, che è veramente controtendenza, perché prima aveva fatto un grandissimo salto, mentre adesso si è bloccata del tutto. Non so se dipenda da qualcosa in particolare. Allora, torniamo in Florida. Sì, in Florida sembra che possiamo affermare che stia vincendo Trump. Sembra che lo possiamo affermare. Perché nonostante ci sia un too close to call e vediamo che i dati della Florida con il testa a testa danno Trump con il 49,1% sul 47,8% della Clinton, ricordiamo che 3,1 è occupato da altri, potrebbe vincere a questo punto Trump la Florida, che assegna 29 dei grandi elettori, quindi veramente succulenta la Florida da conquistare. Vediamo Louisiana non ha ancora dato dati, strano. Arkansas a testa, sempre più stati vanno sul testa a testa, è qualcosa di estenuante. Attualmente sono segnalati sul testa a testa l'Ohio, il West Virginia, la Pennsylvania, Virginia, North Carolina, Georgia e Florida, oltre all'Arkansas. Quindi moltissimi stati sono bloccati. Io non penso per ora di poter dare altri risultati perché ecco appunto non ne pervengono. No, fermi perché si è collegata la Fox News e sembra che ci stia per dare degli aggiornamenti, quindi tra 19 secondi ci daranno degli aggiornamenti quelli della Fox News, quindi rimanete collegati, poi daremo la linea anche al telegiornale italiano. Vediamo un attimo cosa ci dice la Fox, tra 6, 5, dai. Addirittura qui countdown, devono fare spettacolo anche loro. Allora, vediamo cosa ci dice la Fox News. Un attimo. Allora, a New York sembra che stia vincendo la Clinton con 29 dei grandi elettori presenti a New York. Vediamo la situazione. Mentre darebbero vincente in Kansas, in Nebraska e in Wyoming Donald Trump. Questi sono per ora definitivi, mi pare, o sono proiezioni, vediamo, sono proiezioni anche in South Dakota, vincitore Trump sempre, e in North Dakota. Vediamo che sempre più stati si colorano di rosso e di arancione. L'arancione indica il too close to
call o too early to call, come lo chiamano loro, in Arizona, Colorado, Louisiana, Michigan e chi più ne ha più ne mette, Texas. Anche il Texas è effettivamente grande. Attenzione perché si è aggiornata la situazione, 97 grandi elettori scelgono la Clinton, 84 Trump. Però la Clinton abbiamo visto che ogni tanto si ferma e poi Trump risorpassa e poi la Clinton cioè, è molto mutabile a questo punto la situazione, però vediamo, o almeno perlomeno dovrebbe essere così, che nei primi stati dell'est, almeno quelli più a est, dovremmo avere dei dati definitivi come minimo. Tuttavia non è ancora così, che mi chiedo cosa stiano scrutinando. Vediamo un attimo se ce li abbiamo. Il Maine che assegna 4 dei grandi elettori, quindi una nullità, ha appena selezionato 8 su 589 dei seggi, quindi è veramente difficile anche in Maine, dando il 7.5, attenzione perché il 7.5 è dato ad altri, e quindi 7.5 che non va a nessuno. La Clinton sarebbe in vantaggio il 47.1, mentre Trump ha il 45. In Maine aveva vinto Obama col 56.0% nel 2012. Quindi, nonostante sia repubblicano il governatore Paul LePage, il Maine potrebbe essere vinto dalla Clinton. Questa è l'ultima notizia attualmente aggiornata. Vediamo anche sugli account Twitter che stiamo seguendo se ci sono delle novità. Ricordiamo che sì, sembra il Wyoming, loro dicono, secondo gli instant poll dovrebbe essere stato vinto da Trump e assegna 3 dei grandi elettori. Anche in Kansas sembra una proiezione dire Trump, e Florida continua a essere veramente ballerina, mentre possiamo dare un risultato per quanto riguarda il senatore che vince in South Dakota, perché ricordiamo che non si vota solo per le elezioni della Casa Bianca ma anche per altri motivi, e in South Dakota vince il senatore John Thune per il Senato, che è un repubblicano, questo in South Dakota. Adesso un instant poll della Fox darebbe Trump in vittoria in Texas. È probabile perché il Texas è uno stato tipicamente vinto dai repubblicani, lo vinse Romney col 57,2 nel 2012 con un distacco dal 41,4 di Obama. Florida che attualmente vediamo da un altro exit poll con il 49,2 assegnato a Trump, mentre il 47,6 assegnato alla Clinton. Questo quanto proclamato per ora dalla CNN. Quindi insomma, vediamo se in Ohio, ecco, è uscito l'Ohio. Anche l'Ohio sembra essere vinto da Trump con il 49%. Quindi questi due stati, che sono quelli che stavamo dicendo un attimo in bilico, sono veramente fondamentali per la vittoria, mentre il North Carolina, che è un altro di quegli stati ballerini, sembra essere stato vinto invece dalla Clinton per il momento. Vedremo dopo il Colorado, perché il Colorado non mi risulta ancora, adesso scusatemi se controllo, ma non mi pare ancora sia stato, eccolo qui, che assegna 9 dei grandi elettori, non è ancora stato selezionato.
Sì, in Colorado, scusate, vinse con il 51,2% Obama nel 2012. Vedremo chi vince questa volta. Anche in Wyoming si aspetta a un repubblicano, vinse Romney con 69,3% schiacciante contro Obama nel 2012. Potrebbe vincere Trump, ma assegnerà solo 3 dei grandi elettori. Questo quanto. A New York, Stato di New York, attenzione, Stato di New York, non confondere con la città di New York, sembra essere in vantaggio la Clinton. Perché dico non confondere? Perché ovviamente la città di New York non c'entra assolutamente niente con lo Stato di New York, quindi evitate di confonderli. Se non volete fare una bruttissima figuraccia, questo ve lo dico. Per il futuro torniamo. Sono arrivati risultati dal North Dakota che darebbe in netto vantaggio, attenzione perché è solo una sezione scrutinata, però ecco stanno uscendo in mano a mano tutte le altre. Trump con il 69,0%, a seguire è uscito anche il South Dakota, dove però non c'è dato ancora sapere niente. Tuttavia dovrebbe essere in vantaggio Trump. Kansas che ci dicono essere in vantaggio con Trump, però al 54,2% c'è la Clinton, quindi idee confuse per la Fox News, non capiscono neanche loro cosa scrivono, penso. In controtendenza con quanto accade nel 2012, perché in Kansas vinse Romney col 60,0% e vediamo il Texas dove sta vincendo appunto Trump. Tutto appunto dipenderà da stati come Washington, 12 grandi elettori, oppure la California, 55 grandi elettori. Chi vince la California, e nel 2012 la vinse Obama con il 59,3%, può vincere, può cambiare queste elezioni in modo radicale, veramente in modo radicale, perché 55 dei grandi elettori, e vi ricordo che per vincere ne servono 270, ecco, capite che è un grande vantaggio. Attualmente la Clinton avrebbe 97 dei grandi elettori contro Trump che ne avrebbe 81, questo per quanto riguarda attualmente la situazione. Adesso se riusciamo a collegarci con gli altri sarebbe vediamo altri canali. Fox e CNN l'abbiamo vista, vediamo la BBC se dice qualcosa. Niente di nuovo. Vediamo chi è questi. Un sito? No. Inaffidabile, quindi non dirò niente su questo sito. News Channel 5 da come vincente Trump in Arkansas. Vedremo insomma come va. Comunque, come ho già detto, appunto, chiunque vincesse sicuramente non avrebbe lo stesso seguito che ha avuto il presidente attuale uscente Obama. Come ho già detto, sono preoccupati i grandi stati come la Russia e la Cina, che vinca la Clinton o Obama sarà indifferente, per loro sarà comunque stata una sconfitta. Vediamo adesso se ci sono aggiornamenti sull'altro fronte, quello per quanto riguarda i piccoli stati a est, perché dovrebbero essersi chiuse, penso, i conteggi. Vediamo se ci abbiamo dei risultati lì. No. I Maine continuano a essere in alto mare nonostante abbiano solo 589 sezioni da scrutinare.
tuttavia sembra essere in vantaggio la Clinton. New York continua a non avere niente. Ricordiamo che New York assegna 29 nei grandi elettori, quindi una grande quantità. Pennsylvania 20, scusate, e è in netto vantaggio attualmente, tuttavia è ancora molto da scrutinare. La Clinton con il 67,4%, Virginia che attualmente si attesta a Trump con il 49,8%, mentre attenzione perché anche in Virginia abbiamo questo fatto che gli altri abbiano il 5,0%, che quindi non va né a Trump né alla Clinton, va disperso. Ricordiamo che il risultato degli altri certo attualmente non è rilevante, quindi non può vincere Pence attualmente. Sarebbe qualcosa di straordinario se vincesse, no, non può farlo, però insomma ricordiamo che tutti i risultati degli altri non vanno conteggiati né a Trump né alla Clinton, quindi li possono danneggiare o avvantaggiare, dipende tutto da come siano messi, ecco, in quella posizione. Tuttavia sembrano dare esito a quello che pensavamo essere gli indecisi. Ecco, gli indecisi potrebbero essere andati a votare il terzo incomodo. Nel frattempo ci aggiungono dalla CNN le proiezioni che danno in Arkansas e in Texas, come dicevo, Trump vincitore. Ricordiamo che Arkansas e Texas sono repubblicane fino all'osso, quindi vediamo intanto Florida e Carolina che invece sono ancora veramente troppo appiccicate. Tuttavia in Florida, come dicevo prima, sembra in vantaggio quantomeno Trump. Andiamo a collegarci con i quartier generali invece di uno dei due futuri presidenti degli Stati Uniti, perché sembra che non sia ancora uscita né la Clinton né tantomeno Trump, il che significa che nessuno dei due vuole ancora esporsi. È ancora troppo in bilico la situazione in questo momento, quindi vedremo un attimo come cambia. Intanto non capisco perché la regia mi stia inondando di luce, ragazzi, capisco che siano le 3:15 di notte, però cercate di non prendere sonno sui proiettori. Allora, continuiamo la nostra ricerca. Intanto, appunto, vediamo, eccoci qua. Siamo in collegamento con il quartier generale della Clinton, dove vediamo ci sia radunata una grande folla. Continuano a scorrere immagini sul teleschermo montato sul centro congressi, ma della Clinton non c'è assolutamente traccia, né tantomeno c'è traccia di Trump nel suo quartier generale. Questo in diretta. Attualmente sono immagini della BBC e della CNN, quindi affidabili. Attualmente non ci sono nuovi risultati per quanto riguarda la battaglia elettorale, nessun exit poll, o forse sì. Eccoci, fermi, perché la Fox ovviamente ogni tanto salta fuori. Ricordiamo che servono 270 dei grandi elettori per vincere e la Fox dà come proiezione di nuovo in vantaggio Trump. Di nuovo cambiata la situazione. Andiamo invece a collegarci di nuovo con la California, dove c'è stata la sparatoria ai seggi elettorali. Ricordiamo il bilancio di 2 vittime e 2 feriti. Vediamo se ci sono aggiornamenti per quanto riguarda questa sparatoria. Ricordiamo appunto che non ci sarebbe, secondo le autorità, nessun voto e nessun legame con il voto per la Casa Bianca. Tuttavia è ancora in fuga colui che ha aperto il fuoco contro gli agenti. Non ci sarebbero per ora aggiornamenti su questa notizia. Ecco,
Torniamo subito dal comitato della Clinton, vediamo un attimo, perché vedo un movimento, vediamo cosa succede. Sono i giornalisti. Sì, effettivamente vedo un po' di movimento, deciso movimento alla sede della Clinton, quindi presumo forse stia per uscire, non lo so, questo dipende, ma sicuramente è sgomento in quella sede, perché doveva, secondo quanto era stato programmato, doveva uscire molto prima rispetto a quanto sta accadendo adesso. Ricordiamo che però ha fatto proclami elettorali fino a poco fa, perché ricordo che in America non c'è il silenzio, la giornata di silenzio prima del voto. Loro potrebbero continuare a fare proclami anche adesso, nonostante mi pare che le urne siano chiuse anche negli stati più... No, a New York sono le 21:17, quindi sono ancora aperte di fatto a ovest le urne, quindi potrebbero benissimo i futuri presidenti continuare a fare proclami. Trump non ne fa perché si è segregato di fatto nella sua camera d'albergo. La Clinton ne ha fatti fino a poco fa, quindi adesso vediamo se abbiamo qualche notizia nuova. Nel frattempo però ricordo che Trump sarebbe in vantaggio per ora in generale sugli Stati Uniti. Ricordo però che a ovest devono ancora iniziare gli scrutini, mancano il Montana che ha 3 dei grandi elettori, il Wyoming che ne ha anche lui 3, il Colorado ha iniziato, attenzione, dove sarebbe in piccolo vantaggio con il 46,4% contro il 45,9%. Trump sarebbe in vantaggio, Colorado che assegna 9 dei grandi elettori, governatore democratico e come appunto vinsero i democratici nel 2012 con Obama. Però attenzione perché anche in Colorado 7,6%, quindi una grande quantità in Colorado, vanno dispersi agli altri candidati. Nel New Mexico addirittura l'11,3% va disperso negli altri candidati. Nel New Mexico che vinse Obama, nonostante attualmente ci sia un governatore repubblicano, e attualmente vede in vantaggio la Clinton con il 53%. New Mexico che dà 5 dei grandi elettori. Ricordiamo, ne servono 270 per vincere. Arizona non ha ancora iniziato gli scrutini, neanche lo Utah perché devono ancora chiudere. Idaho, idem per Washington che ne assegna 12, Oregon, Nevada, California. Ricordo la California determinante perché ne assegna 55 dei grandi elettori. Vediamo anche l'Alaska, ovviamente l'Alaska sarà l'ultima, però sono aperti in Alaska i seggi, sarà l'ultima a chiudere l'Alaska, ricordo, perché ovviamente essendo la più a ovest degli Stati Uniti sarà l'ultima a chiudere, ed è l'unica, mi sa, che ha un governatore che non è né repubblicano né democratico, ma di altri. Il governatore Bill Walker, vabbè, e assegna 3 dei grandi elettori l'Alaska. Nelle Hawaii, neanche nelle Hawaii sembra non ci sia nessuna notizia, hanno 247 seggi e assegnano 4 dei grandi elettori. Nel frattempo vediamo che un altro repubblicano in North Dakota è diventato il governatore, si tratta di Doug, quindi in Indiana, queste sono tutti exit poll, scusate, in Kentucky sembra in vantaggio Trump che in generale è dato in vantaggio con il 49,9%, mentre la Clinton è al 46,2%, quindi in discesa rispetto al generale. Ricordiamo che per ora è stato selezionato quasi solo
est, quindi poco del centro e assolutamente niente perché sono ancora aperti a ovest i seggi, quindi ci manca ancora molto per eleggere un presidente degli Stati Uniti. Tutto può cambiare anche perché arrivare a 270 dei grandi elettori ce ne vuole parecchio ancora. Nel New Hampshire vediamo che sono testa a testa Trump e la Clinton, mentre il terzo incomodo, che è Johnson, Gary Johnson, è al 4-2 e lui deve essere lui. Il terzo incomodo un po' dappertutto, che si sta prendendo una fetta quasi sostanziosa di pubblico, perché pian pianino comunque sta accumulando i suoi voti. Vediamo, ecco. Thank you, everything. This team has so much to be proud of. Whatever happens tonight, thank you for everything. Allora, la Clinton dal suo account Twitter ha appena twittato le seguenti parole. Il mio team ha fatto così molto per me, sono contenta. Qualsiasi risultato verrà sottolineato questa notte. Queste le sue parole tradotte da me alla grande, appena twittate dal suo account di Twitter. Vediamo se ci sono altri exit poll. In Connecticut la Clinton sarebbe un po' in vantaggio e i grandi elettori attualmente stanno premiando invece in generale, questo parliamo, Trump con 139. Attenzione, ne servono 270 per diventare per vincere. Questo è quanto. Vediamo un attimo come siamo messi in generale. Sì, Trump che sta veramente vincendo per ora con 122 secondo quest'altra testata giornalistica contro 97 della Clinton. È molto interessante il fatto che la Clinton proceda così. Attenzione, è stato aggiornato il dato 128 in vantaggio Trump, ma come dicevo la Clinton ogni tanto avanza a grandi passi, poi si blocca completamente, mentre Trump ha un avanzamento diciamo più omogeneo, ecco, e questo secondo me fa la differenza secondo me. Oltretutto la Clinton si sta portando anche degli indecisi sul suo voto, perché ci sono gli stati a testa che sugli exit poll danno il vantaggio alla Clinton e quindi potrebbe tornare il voto a Trump e abbassarsi addirittura la Clinton. Quindi capite che può veramente mutare la situazione. Tuttavia, come dicevo, per ora in vantaggio c'è Trump. Vediamo se esce almeno lui dal suo quartier generale e si fa vedere. Vediamo se ce lo danno. No. Comunque in Florida sembra ormai dato definitivo che Trump stia vincendo con il 49% rispetto al 47% della Hillary Clinton. E attenzione perché la Florida era uno stato chiave perché come il North Carolina, il Colorado e l'Ohio è uno di quegli stati ballerini di cui nessuno ha proprietà, diciamo così. Attualmente vede in vantaggio la Clinton a New York. Nord Dakota vince Trump con il 71%, attenzione perché è un dato molto pesante, 68% in South Dakota per Trump, anche qui dato pesante, Texas 50% per Trump. E adesso cosa succede? Hanno mandato la pubblicità, perfetto, mi piace. Questo della CBS è un vero modo di condurre l'edizione, è meglio tornare sulla BBC che almeno mi dà dei dati, almeno non vanno in pubblicità così spesso, ecco, come la CBS che continua ad andare in pubblicità.
BBC che dà altri dati totalmente diversi, totalmente, però continuano a essere per Trump. Connecticut che invece vede, adesso continuiamo perché hanno ripristinato il nostro collegamento, la Clinton in vantaggio. Allora, attenzione, vediamo. Attenzione perché forse sta uscendo dalla sua sede Trump, no? È inquadrato il poggiolo dove potrebbe fare il suo discorso Trump. Qui siamo a West Side. Attenzione, attenzione perché non c'è ancora nessuno, però il fatto che me l'abbiano inquadrato potrebbe voler dire qualcosa. No, è tornata la linea, quindi forse anche loro sono confusi nel darmi le inquadrature. Qui dove sono? A Park Chester, cosa succede a Park Chester nel Bronx? Che è tutta blindata, beh, te credo. Nel Bronx cosa volevi fare con queste elezioni? Più polizia che elettori a momenti e vedo però che c'è una lunga fila di persone che erano attese. 2 o 3 ore a Park Chester per votare, addirittura 2 o 3 ore di attesa. Ci fosse questa attesa pure in Italia, forse le cose sarebbero discretamente diverse. 2 o 3 ore per votare veramente. Mazza, vogliono esprimere la loro preferenza, sembra. Non ci sono molti indecisi forse questa volta. Vediamo quanti ne assegna New York. Vediamo quanti ne ha. New York ha esattamente 19 milioni di elettori, 15.000 sezioni, ecco, spiegata la cosa. Attenzione perché intanto mi arrivano altri dati. Allora il Texas ormai è confermato, quasi, la vincita di Trump, idem in Oklahoma e in Kansas pure. Questi sembra, sì, in centro devo ammettere che Trump abbia avuto un'influenza molto positiva perché anche North Dakota e South Dakota gli danno ragione, quindi un centro che premia Trump. Adesso vedremo se anche l'Ovest lo premierà. Se sarà così, sarà lui il presidente degli Stati Uniti. Ricordiamo che tra Trump e la Clinton non so quale sia il meglio o peggio, forse ovviamente la Clinton è un po' rispetto a Trump più moderata, ecco. E avendo, ricordiamo che si sta votando per gli Stati Uniti d'America, cioè non sono proprio San Giovanni Rotondo oppure che ne so, Venezia, ecco, è uno Stato con una certa influenza, non sono le elezioni popolari. Ricordo che gli Stati Uniti d'America potrebbero da soli scatenare una guerra nucleare e quindi chi viene eletto ha il potere di farlo. E quindi potrebbe essere preoccupante il dato che dice che Trump sia in vantaggio. Poi ovviamente non è che possiamo fare di tutta l'erba un fascio, dovremmo vedere anche come governa perché non puoi basarti solo su intuizioni. Certo è che a naso il radicale è lui. Ecco. Intanto continuiamo la nostra maratona, sono le 3:30 di notte. Non sono ancora pervenuti i dati ufficiali su un seggio, su uno stato totalmente chiuso, però insomma sappiamo appunto che ci sono molte situazioni in cui Trump è in vantaggio attualmente. Attualmente sarebbe in vantaggio con 128 su 97 grandi elettori. Ricordo appunto che per vincere ne servono 270. Vediamo se ci sono qualcosa.
No, fortunatamente. Facciamo un attimo di giri qui. CBS non ci dà niente. Attualmente non ci sono novità, sembra. Non ci sono novità dai vari canali, se non che appunto la Clinton abbia veramente poco, almeno di decisivo. Questo è quanto emerge. Poi ovviamente ci sono tutti quegli stati che non sono proclamati perché sono i too close to call, quindi stati in cui non c'è effettivamente, c'è un testa a testa che continua e quindi è difficile dare un parere attualmente su chi possa vincere. Ci spostiamo sulla RAI se la regia me la favorisce, cortesemente, vediamo se la RAI ci dà qualche spunto in più. La RAI che non gliene frega una beata minchia. Regia, cambia. Allora, chi abbiamo nella RAI? Abbiamo Porta a Porta con uno speciale. Qua non c'è niente. Eccoci qua. Insomma, la RAI vedo una pochezza, secondo me. La maratona di Mentana è quella più seguita in Italia, secondo i dati Auditel che sto guardando attualmente. Non ci sono altre novità dagli elettori. Ricordo in California la sparatoria con 2 morti, continua la caccia. C'è in diretta ovviamente l'emittente televisiva locale che sta seguendo la faccenda, però sembra non essere concatenata. Continuiamo ovviamente a seguire la notizia e torniamo sui giornali italiani. Leggiamo le prime pagine dei giornali italiani, quelli per ora usciti, perché potrebbe esserci stato anche un cambiamento. Vediamo se sono usciti altri giornali, perché ovviamente si aggiornano. No, per ora di internazionali non ne sono usciti, non mi pare. Però ricordiamo i primi titoli dei giornali nazionali. Il Corriere della Sera intitola Voto Stato per Stato, La Stampa, il giorno che ha cambiato l'America. In primo piano c'è il volto di entrambi i candidati. Il Messaggero, l'America in bilico, faccia a faccia tra i due candidati. Mentre il Manifesto è l'unico che sembra quasi schierarsi per la Clinton, mettendola in prima pagina da sola e intitola All'ultimo Stato. Tutti molto radicali. Il secolo XIX, la battaglia d'America. Questo è l'unico che non piazza nessuno dei due candidati, ma un ragazzo intento a votare. La Gazzetta del Mezzogiorno intitola La notte più lunga dell'America. Il Gazzettino Trump-Clinton tutto in una notte. Avvenire, la nuova Casa Bianca. E basta, perché Repubblica, Giornale, Tempo stanno ancora aspettando, Unità, Mattino, Foglio e il resto del Carlino stanno tutti aspettando evidentemente di avere notizie più sicure. Nel frattempo continuiamo a vedere che sempre più stati si colorano in rosso. Ricordo che il rosso è il colore di Trump, mentre il blu è il colore della Clinton, che appare, seppur debole, molto a est. Nord-est è della Clinton, mentre il sud-est è di Trump. Nel frattempo stanno iniziando anche a pervenire i dati dell'Ovest e i primi dati dell'Ovest, non più centro, danno, attenzione, in vittoria la Clinton, però per ora sembra Trump in vantaggio, quindi attenzione. Perché il presidente potrebbe diventare Trump. Per ora
è dato vincente con gli exit poll al 54%. Questi sono gli exit poll attualmente. Vediamo se abbiamo qualcosa di nuovo. Sì, noi sappiamo comunque per ora allora che gli stati, quelli a ovest, dovrebbero premiare la Clinton, almeno così era. Ricordiamo la California, stato fondamentale perché assegna 55 dei grandi elettori. Se la vince la Clinton con una situazione discretamente difficoltà. Ok, attenzione perché attualmente è stato aggiornato il dato. Trump attualmente ha superato la soglia dei 270. Questo vuol dire che è diventato per ora presidente degli Stati Uniti. Per ora. Perché se ovviamente ecco, appunto si stanno aggiornando anche per la Clinton, che adesso scala è attorno a 256, 262, occhio, perché si stanno colorando appunto gli stati dell'Ovest che dovrebbero aver chiuso i seggi attualmente. Adesso controlliamo, sono le 3:37, sì, potrebbero essere chiusi i seggi anche nell'Ovest. Quindi è una situazione molto ballerina, però che per ora premiava Trump. Ovviamente servono 270 voti per diventare presidente degli Stati Uniti, però se ne hai di più ovviamente puoi vincere lo stesso. Questo è quanto. Vediamo se abbiamo qualcosa. Addirittura. Preoccupati i mercati, attenzione, preoccupati perché vediamo le borse che cadono, molto perdita di Tokyo in borsa, molta perdita rispetto agli instant poll che stanno uscendo. Questo è il risultato perché nessuno forse si aspettava la vittoria di Trump, anche se era diciamo prevedibile, nessuno forse realmente se l'aspettava la vittoria di Trump. Però quanto si sta delineando sembra dare ragione al candidato appunto repubblicano. E quindi i mercati stanno anche reagendo in maniera negativa perché la borsa di Tokyo ha perso il 2,69% secondo dati RAI, questa è la RAI, sì. Vediamo, torniamo sulla CBS per cortesia, regia, se ci puoi aiutare. CBS, eccola qua. Il nuovo Senato attualmente il nuovo Senato ci viene dato, secondo i dati della CBS, a 41,41, quindi totale parità per adesso. Vediamo se ci vengono dati. Arkansas, eccoli qua, nuovi dati. Arkansas con Trump, Louisiana con Trump vincitore, Florida con Trump vincitore ormai è penso sicuro, Trump anche in Kansas, Minnesota è ancora molto in bilico, però in vantaggio Trump col 46 sul 45%, in Nebraska col 52% sempre Trump in vantaggio. Attenzione, sta uscendo qualcuno dal quartier generale della Clinton. Vediamo movimento, se può la regia zoomare subito sul quartier generale della Clinton. Vedo movimento. Si stanno accomodando sulle tribune dietro al palco da dove potrebbe parlare la Clinton, i sostenitori. Virginia che invece premia la Clinton, continuiamo a leggere i dati nel frattempo. South Dakota, Texas che invece premiano Trump. Wyoming pure, anche se questi sono proiezioni perché non è ancora uscito il dato. In Georgia addirittura il 58% sceglierebbe Trump, quindi veramente impressionante.
In Virginia il 47 contro il 47, però in vantaggio leggero Trump. North Carolina in vantaggio Trump. Ohio anche Trump. Sì, penso che la cosa si stia delineando molto chiaramente in negativo per la Clinton. Non mi sento di dire in negativo per il mondo per ora, però questo era quanto veniva effettivamente espresso da coloro che per ora sono diffidenti di Trump. Ovviamente Trump è più radicale della Clinton, questo senz'altro, poi però dovremmo aspettare a vedere quello che farà durante la sua presidenza per poterlo giudicare. Ovviamente noi come giornalisti non possiamo giudicarlo così a prescindere a sensazioni, ma bisognerà aspettare a vedere. Però per quanto sembra, appunto, Trump sta vincendo per ora. Torniamo al quartier generale della Clinton. Si stanno ancora accomodando, caspita, parecchia gente. Attendiamo di vedere, penso che uscirà tra poco, non so cosa dirà, anche perché per adesso la Clinton è ferma a 104 contro i 137 voti che ha Trump, secondo quest'altra fonte che è la chi è? Scusate, regia, se mi può dare un attimo il canale che stiamo seguendo. Questa è la CBS. Andiamo alla CNN cortesemente, perché anche la CNN ovviamente ha grandi dati. Trump, adesso ci colleghiamo un attimo, è ancora vuoto, non vedo nessuno. Nel quartier generale di Trump solo bandiere dietro la postazione dove dovrebbe parlare, ma non c'è assolutamente nessuno. Folla che è riunita, ma Trump ancora non si vede. Trump, che forse è molto diffidente, aspetterà forse fino all'ultimo per cantare vittoria. Torniamo ai nostri exit poll, perché ci sono delle novità. Ovviamente stanno iniziando anche a conteggiare gli stati dell'Ovest. Sì, attualmente secondo la CNN Trump ha il 59% di probabilità di diventare il nuovo presidente, questo secondo gli exit poll. Ovviamente questi sono ancora exit poll, ma che si stanno realizzando, ricordo, perché mano a mano che continuano a scrutinare i dati diventano sempre più concreti. Quindi Trump a questo punto sembra diventare il nuovo presidente degli Stati Uniti. Ricordiamo che manca ancora però la California che assegna 55, ben 55 dei grandi elettori e che nel 2012 ha premiato Obama con il 59,3%, mentre Romney aveva totalizzato solo 38,3%. E attualmente la California è governata da un democratico, Jerry Brown, quindi insomma la California potrebbe aiutare la Clinton, però sempre sul filo dell'ultimo voto. Ecco, questa è un'elezione secondo me che ovviamente potrebbe essere decisa tutta dall'Ovest, perché se l'Ovest verrà conquistato dalla Clinton potrebbe tornare in gioco e automaticamente a quel punto sarebbe una sfida all'ultimo voto, perché attualmente Trump è in vantaggio avendo conquistato praticamente tutto il centro America e il sud-est, perché solo il veramente nord-est, ma nord-nord-nord è stato conquistato dalla Clinton. Quindi attualmente è una situazione discretamente di vantaggio per Trump.
Adesso se riusciamo a collegarci anche con gli altri, vediamo intanto se è uscito Trump o la Clinton. No, non sono usciti. Continua il movimento dietro il bancone della Clinton, ma non esce. Comunque tutti gli exit poll, anche l'Ohio, che era uno stato in bilico, ricordiamo gli stati in bilico, North Carolina, Florida, Colorado e Ohio, sono vinti da Trump, nel senso che la Florida per ora è vinta da Trump, come l'Ohio, il Colorado e il North Carolina devono ancora pervenire del tutto. Vediamo anche in Georgia una vittoria schiacciante del 58,1% di Trump sul 39,2% della Clinton, e assegna 16 dei grandi voti. Il North Carolina, che dicevamo attualmente, è in vantaggio con Trump, anche questo, e il North Carolina è una terra di fatto di conquista, quindi se la vince Trump, come Florida e Ohio, diciamo che la dice molto lunga, molto lunga. Attualmente appunto 104 grandi elettori scelgono Hillary Clinton, mentre 137 Donald Trump. Donald Trump, che invece in New Hampshire è praticamente quasi a pari merito con la Clinton per il 47% entrambi. Wisconsin invece vincerebbe lui con il 50,8%. Quindi insomma sempre più probabile l'elezione di Trump, a questo punto starei a dire, sempre più probabile. Stiamo continuando questa diretta che terminerà tra poco, insomma. Ricordo invece a mezzogiorno che parleremo del nuovo presidente degli Stati Uniti, che a quel punto si conoscerà, idem nelle edizioni successive, perché ovviamente a quel punto, conoscendolo, potremo parlarne ampiamente, anche perché vedremo i risultati delle borse, che attualmente ricordo essere impicchiata a quella di Tokyo rispetto ai risultati che stanno venendo fuori attualmente da quanto viene fuori dall'elezione, ecco. Il New York Times dà la probabilità che Trump venga eletto al 59%. E quindi è una probabilità veramente alta. Insomma, adesso vedremo un attimo, ma se ci sono novità anche sul fatto delle elezioni, perché veramente potrebbe cambiare solo con un miracolo a questo punto, secondo me, perché o la Clinton vince praticamente tutto l'Ovest, o Trump a questo punto dovrebbe diventare il nuovo presidente degli Stati Uniti d'America. Non penso ci possano essere dubbi a questo punto, perché altrimenti vediamo un attimo di fare una carrellata dei maggiori appunto reporter americani. Siamo sulla CNN, anche loro danno Trump vincente, come la CBS, Sky, vediamo anche loro, mi pare di sì. Effettivamente, ecco, sì, Trump è in netto vantaggio, ecco. Trump con 137 per adesso voti dei grandi elettori su 104, quindi diciamo una vittoria per ora schiacciante. Ricordo che però per vincere ne servono come minimo 270. Quindi attendiamo comunque chi riuscirà per primo a prendere la maggioranza dei 270 voti dei grandi elettori. Ricordo che la California ne assegna da sola 55. Vediamo se me l'hanno iniziata a scrutinare, perché è lo stato che mi interessa effettivamente di più, ma non me l'hanno iniziata a scrutinare. Nel frattempo invece hanno iniziato a scrutinare l'Arizona. Arizona che segna un testa a testa già adesso.
Arizona che segna 11 dei grandi elettori e testa a testa anche nel New Mexico che ne assegna però solo 5. Attualmente sarebbe in vantaggio Trump. In Wyoming, che adesso è appena pervenuto, assegna 3 dei grandi elettori, sarebbe in vantaggio Trump. Wyoming che è uno stato repubblicano, sì. Ha un governatore Matt Mead che è repubblicano e nel 2012 Romney ha vinto col 69,3% su Obama che si era fermato al solo 28,0%, quindi insomma discretamente quegli stati là può conquistarli e di fatto sugli exit poll erano anche dati a Trump. Quelli che non erano dati erano gli stati un attimo appunto ballerini, quelli erano stati dati alla Clinton e quindi adesso sono un po' sconvolti. Vediamo un attimo se abbiamo delle nuove notizie qua. No, attualmente non ci sono novità. Per quanto riguarda altri stati scrutinati, almeno in centro, vediamo un attimo se sono terminati. Ecco, aspettate perché sta aggiornando. Hanno iniziato a scrutinare nel frattempo il Michigan che dà 16 dei grandi elettori e attualmente è un quasi testa a testa. Anche il Michigan è un attimo uno stato, diciamo, ballerino, perché seppur governato da un repubblicano nel 2012 vinse Obama con una discreta soglia, perché vinse col 54,3%. Attualmente in Michigan sta vincendo Trump col 49,5%, separato al 45,3% da Hillary Clinton, e un 5-1 che va agli altri, questi altri che intanto conquistano. Michigan che assegna 16 dei grandi elettori, quindi insomma un buon risultato per chiunque lo riceverà. Mentre invece sembra ormai quasi definitivo il dato che nello stato di New York, non nella città ma nello stato di New York, dà come vincente la Clinton con il 76,6%. Anche in Illinois vince al 63,0% la Clinton. Pennsylvania vedrebbe la Clinton in vantaggio, Maryland col 55 su 40. Insomma, dove vediamo che la Clinton è in vantaggio, vediamo un netto distacco da Trump e anche un aumento però degli altri, perché gli altri, posso farvi l'esempio adesso che ce l'ho sotto mano del Massachusetts, ha un 5,9% di punti questi altri, mentre la Clinton vince col 59,5%, Trump separato al 34,7%. Quindi dove negli stati dove vince la Clinton vincono anche gli altri, diciamo. Trump invece è un po' penalizzato in questi stati, non so se sia dovuto a qualche fattore, ma quelli a nord o a nord-est, scusate, sono praticamente colorati di blu, mentre sud-centro sono tutti rossi. Il problema è che il nord-est assegna pochissimi dei grandi elettori e oltretutto è anche piccolo, quindi può assegnare relativamente poco. Torniamo un attimo a vedere se ci sono delle novità sulla CBS o sulla BBC. Controlliamo. Eccoci qua. Eccoci qua.
Adesso un attimo attendiamo perché ce li stanno per dare sulla CBS. Perdonatemi, ma sono quasi le 4, ormai è mattina e ormai la vittoria si sta facendo sempre più concreta, è quella di Donald Trump, questo milionario repubblicani. E quindi adesso vedremo un attimo se cambierà qualcosa, ma ormai penso che la situazione e il quadro generale si stia quasi delineando in maniera quasi immutabile. Dicevo appunto della California che appunto potrebbe essere decisiva con i 55, però vedo chi è che vedo una diretta molto simpatica, come al solito è quella di La 7. La Rai niente, non ci sono belle cose sulle TV italiane, niente. Ci continuiamo a basare sulle TV straniere come Sky, CBS e NBC. Allora, torniamo su una prospettiva generale che vede Trump al 48,9 e 47 per la Clinton. Questo sarebbe ovviamente in generale. In Virginia sembra che la Clinton stia vincendo, ma di pochi punti percentuali. Avrebbe un attimo ribaltato per ora, anche se appunto Trump sta vincendo con 147 contro i 122 punti della Clinton. Vediamo le mappe concettuali che sono praticamente rosse, perché tutto da nord a sud del Centro America è conquistato da Trump, mentre i paesi che sono effettivamente conquistati dalla Clinton sono relativamente piccoli, quindi anche difficili da vedere. C'è poco da dire. Attualmente la situazione è così. Aspettiamo di vedere un attimo gli altri stati, quelli dell'Ovest, che spero stiano iniziando a scrutinare. Vediamo un attimo se li stanno iniziando a scrutinare effettivamente. Questi sono i governatori, che però attualmente non ci interessano, che verranno messi. Esatto. Governatori che per ora sono in vantaggio i repubblicani, ovviamente. Eccoci qua. Allora, vediamo se ci sono delle novità per quanto riguarda lo scrutinio degli stati a ovest. Ricordiamo che attualmente sono le 10 di sera in America, nei territori. Mentre sì, appunto, ecco che arrivano dei nuovi exit poll da Iowa, Montana, Nevada, Utah. Questi sono dei nuovi exit poll delle 10 che ci attendevamo dalla Fox News. Vediamo cosa ci dicono, ma vedo anche molti stati che sono fermi, perché sono too close to call. Ovviamente too close to call vuol dire che sono troppo appiccicati per dare una soluzione. Eccoci qua. Allora, in Montana starebbe vincendo Trump con disponibili 3 dei grandi elettori, 3 voti. Poi vediamo in Utah sono troppo attaccati, quindi non viene più dato una previsione, e ci sono 6 dei grandi elettori disponibili, quindi Utah che torna totalmente in discussione perché appunto sono troppo attaccati.
Nel frattempo Trump continua a cimolare voti dai grandi elettori, perché adesso è a 150 contro i 122 della Clinton. Anche in Iowa e in Nevada sono troppo attaccati e quindi anche lì non si esprimono, e quindi continuiamo ad avere una situazione un po' in bilico in questi stati dove non ci sono delle grandi preferenze né per l'uno né per l'altro, ma sono attaccati e quindi non ci vengono date delle proiezioni. Tuttavia Trump, come ricordo, ha 150 contro i 122 voti dei grandi elettori raccimolati. Ne ricordo ne servono 270, quindi insomma comunque manca ancora abbastanza. Ci trasferiamo sulla CBS, andiamo anche nei quartier generali, vediamo se sta uscendo qualcuno dai quartier generali delle varie, dei vari comitati. Siamo nel comitato di Trump, dove non vedo ancora nessuno. Ricordo ci sono le bandiere dietro la colonna dove deve parlare, ma non c'è gente. Mentre dalla Clinton si sono riempite degli spalchi dietro alla postazione dove deve parlare, però di lei non c'è ancora traccia. Clinton, che a questo punto potrebbe perdere e quindi potrebbe non venire fuori. Adesso vediamo un attimo se uscirà. Poco fa con Twitter ha twittato grazie comunque a tutti i suoi collaboratori, quindi questo fa capire anche il clima teso che ci sia nei repubblicani. Allora, stiamo continuando a vedere gli exit poll in Florida, in Ohio. Trump sta vincendo. Vediamo se quest'altra catena, North Carolina, ci dà Trump vincente. Invece in Virginia sono attaccati per proprio una manciata di voti, 1.584.000 contro 1.548.000, pochi. In Pennsylvania anche sono attaccati, in Georgia è in crescita Trump col 50% dei voti contro la Clinton che è al 46%. New Hampshire, che vede una parità assoluta, 47-47, Michigan, che vede Trump in vantaggio con 48 su 46 sulla sua rivale, Arizona, che ha iniziato adesso invece a scrutinare, però c'è ancora un dato definitivo. Wisconsin anche lì 47-47. Colorado, eccolo lì, un altro stato di quelli ballerini. Ecco, in Colorado attualmente sarebbe in vantaggio la Clinton. Colorado, che ricordo essere appunto uno dei famosi 4 stati, North Carolina, Florida e Ohio, dove si possono pescare i voti, dove appunto chi vinceva poteva vincere effettivamente tutto. E come abbiamo visto, Ohio, perdonatemi, tardi, Ohio e Florida sono stati conquistati da Trump. Sono le 4:05 di mattina, ammazza, tra poco vedo le bazzecole, e sta continuando questa lunga maratona di Zwischer Channel. Tra poco appunto darò la linea alle news locali. L'edizione è delle 6, quindi dovremmo saperlo, spero, per le 6 chi sarà il vincitore, almeno dovremmo riuscirci a conoscerlo. Nel frattempo appunto prendiamo nota del fatto che Trump sia in netto vantaggio. Allora, ci spostiamo un attimo
e andiamo in California, dove c'era stata la sparatoria, per vedere se ci sono degli aggiornamenti sul fatto della sparatoria in California. Eccoci qua. Nessun aggiornamento appunto sulla California. Ricordo che c'è stato una sparatoria vicino, eccolo qua. No, ci sono stati adesso degli aggiornamenti che vi leggiamo però in diretta, perché appunto vedo che li stanno dando anche loro in diretta, quindi bisogna che li diamo in diretta anche noi. Attendiamo, perché li sta dando l'emittente in inglese, quindi li devo un attimo tradurre e poi ve li riporto. Sì. Vediamo un attimo se riesco a captarli meglio. Sì. Ok. Allora, andiamo appunto in California, dove c'era stata la sparatoria davanti al seggio elettorale. Sarebbe stato trovato morto in casa sua il responsabile di 2 vittime e 2 feriti, che oggi aveva appunto sparato vicino al seggio. Poi è stato confermato dalla polizia che non ci sarebbe nessuna attinenza con il voto per la Casa Bianca, però a quanto pare comunque c'era stata una preoccupazione, per quanto improbabile, per un attentato, cosa che poi non si è rivelata appunto falsa, ma ricordo 2 persone uccise e 2 feriti, e il responsabile appunto sarebbe adesso stato trovato morto in casa dalla SWAT, che ha fatto irruzione e che gli stava dando la caccia da diverse ore, perché il fatto, vi ricordo, è accaduto circa 2 ore fa. Adesso torniamo alle elezioni, vediamo se è uscito qualcosa di nuovo. Ok, attenzione, è uscito il Montana, perciò adesso stanno iniziando a scrutinare anche gli stati a ovest. Il Montana, che vede in vantaggio anche il Montana Trump. In Nevada invece vede un testa a testa, è iniziato a scrutinare adesso. Nel 2012 aveva vinto Obama col 53,3% nel Nevada, che assegna 6 dei grandi elettori, e attualmente ha come governatore Brian Sandoval, che è un acceso repubblicano. Adesso ci spostiamo in Utah, anche qui testa a testa grande, che però nel 2012 aveva assegnato per 72,8 la vittoria a Romney, e Obama si era fermato al 24,9. Attualmente sono testa a testa, quindi è già un qualcosa di diverso, e i grandi elettori sono 6 appunto. Gary Herbert è il governatore repubblicano in carica, e attualmente ci sono 2214 sezioni ancora da scrutinare. Ci spostiamo in Arizona, quindi verso sud, anche qui un testa a testa dove la spuntò anche qui Romney nel 2012. Grandi elettori qui sono 11, quindi comunque stiamo parlando di una grande quantità di grandi elettori, e il governatore anche qui è repubblicano, Doug Ducey. Vediamo se ci sono anche aggiornamenti per quanto riguarda la situazione un po' così. Allora, Michigan vedo appunto in vantaggio Trump col 49% contro il 46% della Clinton. Questo quindi denota anche appunto un qualcosa, che sono i grandi elettori che di fatto vanno anche al terzo, che è Johnson. Vabbè. Nel frattempo Colorado e New Mexico invece si stanno colorando sempre di più per la Clinton. Ricordo nelle nostre mappe concettuali, che è quelle che effettivamente stiamo commentando attualmente, che è quelle che vi stiamo riportando, che riportano anche i vari siti CNN, Sky, BBC, eccetera.
Attualmente il colore è il blu, ma in netta predominanza rosso, che è quello del repubblicano Trump. Mappa concettuale che vede in seria difficoltà appunto la Clinton, perché di decisi, perché effettivamente viene denotato se ci siano tentennamenti o venga vinta in maniera decisa, ecco, vengono vinti in maniera più decisa i punti da Trump rispetto dalla Clinton. Vediamo che però la situazione è invariata sui grandi elettori, perché è 104 per la Clinton mentre 150 per Trump. Però è sempre più probabile appunto a questo punto che vinca Trump, perché veramente attualmente però sono ancora in battaglia Georgia, Virginia, North Carolina, Ohio, New Hampshire, Pennsylvania, Florida, Arizona, eccetera, eccetera, eccetera. Questi sono testa a testa che ci vengono comunicati e che sono ancora tutti in gioco di fatto. Invece la Florida ormai è, penso, deciso che l'abbia vinta Trump. Ormai la Florida, ricordo che è uno degli elettori mutabili. E adesso invece iniziamo a parlare dei mercati, perché i mercati stanno cadendo sotto questi risultati del voto, perché anche i mercati soffrono dall'elezione di Trump. Vediamo un attimo. La notizia di poco fa, ovviamente, certo. Eccolo qua. Sì, appunto è il mercato quello attualmente aperto, è la borsa giapponese, quindi Cina e Giappone potrebbero avere effettivamente dei problemi, perché vedo che sono in caduta libera appunto per quanto riguarda le notizie riguardo all'elezione, e quindi la moneta viene svalutata. Invece adesso iniziamo a parlare degli altri, perché ricordo che c'erano in gioco altri referendum e altre votazioni. Si votava per Senato e Camera dei partiti, oltre che si votava anche per alcuni referendum come quello della marijuana, che è interessante sapere come sia andata, perché quelli dovrebbero averli finiti di scrutinare. Adesso un attimo, se riusciamo a collegarci con la CBS o se anche Sky potrebbe darmi delle notizie riguardo a questi referendum, che secondo me sono importanti. Non si votava in Arkansas e in Florida per l'uso oltre che per il presidente, per l'uso della cannabis a uso terapeutico, quindi a uso medico. A quanto pare sembra che sia stato approvato in Florida, Arkansas, l'uso legalizzato della cannabis. Altri 9 stati stanno aspettando di essere appunto scrutinati per il voto sull'uso della cannabis a uso terapeutico, tra le quali anche la California, che è veramente uno dei più diciamo famosi e tristemente per le coltivazioni di cannabis, quindi diciamo che diventerebbe illegale. Allora, nel frattempo vedo che perde un punto Trump e ne acquista qualcheduno la Clinton. 109 la Clinton e 149, se si sposta il presentatore della CNN, riesco anche a vedere, di Trump. Ricordo 270 per vincere. Adesso atteniamo fiduciosi gli ultimi stati e poi dovremo avere qualcosa di più concreto. Attualmente sono le 4:15 di questo mercoledì
Tra poco sapremo effettivamente chi ha vinto, anche se ormai sembra che la sorte sia delineata sotto questo punto di vista, che sia Trump in netto vantaggio e quindi il probabile vincitore di queste elezioni in America. Trump che però attualmente non si è ancora fatto vedere. Vediamo un attimo se sono le 22:16 di là. Vediamo se compare nel suo palco, non è ancora neanche comparsa la Clinton, però appunto si era fatta prima viva con un tweet, dopo vedremo un attimo. No, non ci sono per ora ulteriori aggiornamenti per quanto riguarda la situazione. Ovviamente gli exit poll continueranno ad uscire tra poco, la Fox News me li dovrebbe dare per le mezza nuovi exit poll, mentre la CNN dovrebbe darli già tra poco. Adesso è una questione ovviamente di tempi, di tempistiche, però dovremmo farcela in poco a vedere se è cambiato qualcosa, anche se come ho già detto cambiare non penso cambi più qualcosa radicalmente. Attualmente appunto sembra, però ricordiamo che sono degli exit poll, che il New Mexico sia vinto dalla Clinton, ma il New Mexico mi pareva, eccolo qui, e infatti è governato da una repubblicana che si chiama Susana Martinez, però nel 2012 aveva vinto anche qui Obama, quindi effettivamente era qualcosa di prevedibile che il New Mexico andasse alla Clinton. Però attenzione, vorrei soffermarmi sul fatto che vince con il 56 contro il 39,1 di Trump e il 10,3 di altri. Quindi attenzione, perché qui gli altri veramente stavano per fare la differenza e hanno fatto la differenza ovviamente nel voto tra i due principali sfidanti, perché togliere 10,3 sono 46.483 voti secondo le statistiche, persi ovviamente dai sfidanti principali, e quindi c'è molto da discutere anche qui. Nel frattempo vediamo se hanno iniziato. No, non ci sono ancora altri dati. Tennessee che continua la sua scalata. Sì, Tennessee ormai è quasi completato e vince con il 65,4% Trump, quindi è quasi sì. Ormai penso sia sicuro il Tennessee per Trump. Idem per l'Indiana, con 57,8 vince Trump. Invece nel Minnesota è ancora battaglia, e in Minnesota ricordo che si assegnano 10 dei grandi elettori, quindi può ancora essere aperta questa sfida, diciamo. Certo è che più passa il tempo, più le cose si complicano, ecco. Non è effettivamente molto a favore della Clinton la situazione attualmente. E vediamo se ci sono degli altri exit poll da potervi comunicare, che non siano sempre gli stessi, perché ovviamente capisco che poi possa diventare ripetitivo, ma ricordiamo per adesso che ci sono anche molti stati che sono a too close to call, quindi troppo vicini per essere effettivamente soggetti a exit poll.
però Trump per ora risulta in netto vantaggio. Alle 11 sembra che daranno altri exit poll, quindi tra un'ora quasi, no, diciamo mezz'ora, ecco, verranno dati altri exit poll per quanto riguarda la situazione in generale. Ma a me sembra sempre più probabile che si configurerà una vittoria di Trump. Questo è quanto. Adesso andiamo un attimo in pubblicità e noi ci ritroviamo tra poco, sempre qui su Fisherman Channel News, con la nostra diretta. Adesso ci assentiamo per 5 minuti di pubblicità e poi torniamo qui in diretta. Nel frattempo sospenderemo la pubblicità se ci sono qualcosa di importante che però per ora sembra non esserci, quindi andiamo in pubblicità. Noi ci rivediamo tra 5 minuti, sempre qui, sempre su Fish Channel.
Bentornati in diretta su Swissmere Channel, eccoci qua. Bentornati. Allora, continua a essere la situazione in netto vantaggio per Trump, sempre più solido il suo bottino. In Florida hanno scrutinato ormai quasi la totalità delle schede, quindi diciamo che ormai è sicuro che sia Trump ad aver vinto questo stato, e molti altri si stanno aggiungendo a questa lista. Allora manca ancora, come dicevo, uno stato molto importante, che è la California. California che appunto porta ben 55 dei grandi elettori e che attualmente è governata dai democratici, quindi vedremo se Trump riesce a conquistare anche la California. Potrebbe non farcela a conquistarla, ma potrebbe comunque vincere la sfida in generale. Nel frattempo hanno iniziato a scrutinare anche il Nevada, che mancava, e notizia di poco fa, per adesso in Montana Trump sarebbe in vantaggio, quindi un vantaggio anche in questa posizione. Quindi ormai siamo quasi agli sgoccioli, perché 270 sono necessari per per vincere effettivamente. Non ne mancano molti a Trump, ne mancano veramente di più alla Clinton. Ovviamente il sondaggio è in evoluzione. Adesso vediamo, attualmente sono a 122 contro 150, quindi non ne mancano esattamente tantissimi a Trump rispetto alla Clinton. Ovviamente mano a mano che gli stati arriveranno poi aumenteranno, anche dove attualmente noi diamo le previsioni di vittoria di Trump, non vengono conteggiate automaticamente, ma solo quando lo stato ha terminato, quindi adesso vedremo. Ecco, infatti, come stavo dicendo, adesso è 168, appena cambiato, contro i 122 della Clinton, quindi aumenta nuovamente Trump. Aumentano anche gli stati nei quali c'è un testa a testa, invece io sto aspettando, eccolo qua, in Ohio hanno scrutinato il 78% e ormai Trump è in netto vantaggio con il 51% contro il 44% della Clinton, perché anche qui ci sono i cosiddetti altri che hanno mangiato tutto il resto, e quindi effettivamente Trump sale ancora i gradini. Una vittoria, quella di Trump, che effettivamente forse non si aspettava nessuno, ecco perché anche questo scombussolamento delle borse e di tutti gli altri. Insomma, una vittoria che non era stata prevista, fuori dagli schemi, exit poll che davano tutti per favorita la Clinton, anche negli ultimi giorni doveva essere risalita, ma sembra che effettivamente il giudizio degli elettori non dia ragione a questa cosa. Quello che dicono gli elettori è effettivamente che Trump è il favorito. Trump è il favorito, almeno nel centro, e adesso aspetteremo a vedere l'Ovest, ma sicuramente nell'Est. E quindi addirittura in anticipo potrebbe essere proclamato. Benissimo. Forse non sarà neanche questa battaglia all'ultimo voto, nel senso che mano a mano che passa il tempo sta guadagnando un margine sempre maggiore sul quale potrà poi giocare anche la partita, appunto, come dicevo, della California oppure di Washington anche. Adesso staremo a vedere, ma non manca molto a questi scrutini, quindi presumo che potremo saperlo già tra poco. Nel frattempo ci spostiamo, perché nella sede di Trump vedo movimento, anche se non c'è ancora lui,
mentre sul momento lo vedo perché se ne stanno andando nella sede della Clinton e quindi insomma. Quindi effettivamente tutti i sondaggi che erano stati eseguiti sono stati eseguiti sottovalutando il fenomeno Trump, ovvero qualcuno nato da nulla perché è un magnate, lui non era effettivamente troppo immischiato in politica prima, si mischia per queste elezioni e con i suoi slogan ovviamente per l'America, perché essendo un populista ovviamente mantiene questo tipo di range, ecco, ha accalappiato veramente molti voti, tanti, quelli che effettivamente nel 2012 aveva acchiappato Obama con questo tipo di fama. Non che i due si possano paragonare perché ovviamente sono totalmente diversi per carattere e per caratteristiche, però quello che si viene delineando è che Trump effettivamente sia stato scelto perlomeno dalla maggioranza, ecco, non solo dai grandi elettori. Questo si sta delineando perlomeno. Vediamo se ci sono degli altri exit poll, anche perché tra poco dovrebbero darceli almeno gli altri come la CNN. Allora, eccoci qua. Sì, vediamo che appunto Trump, anche nelle piccole aree, è molto più in vantaggio rispetto a quello che è la Clinton, che continua a avere macchioline e veramente poco compatto. Rhode Island è l'unica dove abbia vinto effettivamente. E poi vabbè, il New York, insomma, ce ne sono alcuni, ma non sono così sostanziosi, anche perché vogliamo analizzare i voti assegnati. Certo, New York ne assegna 29, lo Stato di New York, il Maryland 10, l'Illinois 20 e il New Mexico 5. Teniamo conto che Trump sta vincendo in Texas che ne ha 38, 3 se vogliamo in 3, idem per North Dakota e South Dakota, e Missouri 10, Arkansas 6, Florida 29, e insomma capite che si stanno accumulando. Mentre il Nebraska, vediamo che, perché non me l'hanno ancora scrutinato del tutto, Nebraska che ne parliamo poco, Nebraska vede in vantaggio Trump con il 54,4% contro Clinton che ha il 42%, grandi elettori assegnati 5. Quindi insomma anche il Nebraska sta andando verso Trump. California che è ancora silenziosa come l'Oregon. Ecco, invece l'Idaho hanno iniziato a scrutinarlo con una sezione che però dice molto, perché Trump è in vantaggio con l'81,3%, mentre la Clinton solo il 10,1% e ad altri 8,6%, però ricordo che questa è solo una sezione scrutinata su 962. Tuttavia il governatore repubblicano Butch Ottler nel 2012 vinse col 64,5% Romney, quindi probabilmente la situazione andrà delineandosi così, con un vantaggio anche qui di Trump. In Oregon no, e neanche in Washington non hanno ancora cominciato. Washington che è democratica, ha vinto nel 2012 Obama, così come in Oregon e così come in California. Mentre ricordo che l'Alaska, per sapere dell'Alaska, anche se non è di certo decisiva, dovremo aspettare
fino a come minimo alle 7 per saperne qualcosa dell'Alaska, altrimenti prima no. Vediamo che la Virginia attualmente è stata conquistata definitivamente dalla Clinton, almeno quella. Vediamo se c'è qualcos'altro. Attualmente sì, New Mexico, Virginia, New York sono i stati più grandi conquistati dalla Clinton. Vediamo se ci sono degli altri exit poll. No, non dovrebbe essere così. Allora, per i 270 continua a essere in vantaggio sempre Trump. Ecco, sono arrivati gli altri exit poll. In Michigan, sì, sembra che sia in vantaggio anche in Michigan Trump. Attenzione, che succede? Vedo movimento. Chiedo alla regia un attimo di zoomarmi qui sulla sede di Trump. Vedo movimento alla sede di Trump. Sono state accese delle luci e c'è pubblico. Probabilmente tra poco vedremo apparire sul pubblico Trump che, ricordo, sta aspettando a meno di 10 km di distanza da dove c'è anche la Clinton, che però ancora non si è fatta effettivamente vedere, perché il pubblico del centro congressi dove attende la Clinton se ne sta quasi andando, non lo vedo presente, ecco. Vediamo se c'è qualcos'altro da notare prima di andare di nuovo in pausa, che dobbiamo dare di nuovo linea alla regia. Se ci sono dei nuovi exit poll, vediamo. No, attualmente sembra di no. Comunque continuiamo a ribadire un attimo di risultati in Oklahoma. 65% ha scelto Trump contro il 28% per la Clinton che invece vince col 54% a Rhode Island. In Tennessee Trump vince col 65% contro il 30% della Clinton. In Arkansas vince col 61 Trump contro il 33 della Clinton. In Louisiana vince Trump col 61% contro il 35 della Clinton. In Kansas Trump vince col 54% contro il 38% della Clinton. Clinton che invece vince in Minnesota col 52% contro il 39% di Trump. In Nebraska Trump vince col 55% rispetto al 39% della sfidante. New Mexico che è invece vinto dalla Clinton col 49% contro il 39%. Clinton che vince anche New York col 64% contro il 31%. North Dakota che è vinto da Trump per 66 contro 25%. South Dakota che è vinto da Trump col 65 contro il 27%. Texas che ha vinto col 51 contro il 44% da Trump. Trump che vince ancora Wyoming col 65% contro il 26%. Montana ha vinto ancora da Trump col 51 contro il 41%. E attenzione, perché lo Utah è l'unico stato dove McMullin fa un risultato decente col 21%, attenzione. Là comunque Trump vincitore, Georgia, Colorado invece la Clinton col 48 contro il 46%. North Carolina Trump vince col 50 contro il 46%. In Ohio appunto il 53 vince Trump. E attenzione perché adesso ha recuperato un po' di valori la Clinton col 131 grandi elettori contro il 168 di Trump. Comunque continua a vincere Trump in netto vantaggio
e a questo punto penso che adesso attendiamo fino al voto, tra poco andiamo in pubblicità, prima degli exit poll molto molto più sicuri, quelli che usciranno alle 11 ora locale negli Stati Uniti e 5 qui da noi. Nel frattempo vediamo movimenti nel comitato di Trump, probabilmente tra poco, come ho già detto, parlerà, anche perché appunto lui è visto in netto vantaggio in generale, perché lui è attualmente al 49,2 contro il 46,6. Ricordo che c'è anche gli altri in ballo, quindi ecco, vediamo se ci vengono dati degli exit poll, che ho visto i cartelli della CNN, sì, tra poco. Tra poco penso appunto alle 5 ore locale che dovrebbe uscire degli exit poll. Questo è quanto per il momento. Andiamo un attimo di nuovo in pubblicità, così poi seguiamo fino alle 5 e un quarto quasi questa diretta. Quando dovrebbe... no, fermi, fermi, che succede? Vediamo un attimo se riusciamo a capire, forse sta uscendo Trump. Attenzione, vediamo un attimo se riusciamo a cambiare canale per capire se sia effettivamente vero, perché vedo un attimo che il comitato appunto si sta un attimo accendendo, però non è ancora sbucato fuori Trump. Anche se a questo punto la vittoria sembra quasi ormai imminente, non è che può cambiare la situazione così, però attenzione. Prima che succeda qualcosa andiamo in pausa, 5 minuti di pausa, poi torniamo qui per seguire fino alle 5 e un quarto, quando dovremo sapere effettivamente il vincitore di questa campagna elettorale. A noi basterà sapere gli exit poll effettivamente degli stati a ovest per sapere chi vincerà, perché dagli exit poll, a meno che non saranno un testa a testa, dovrebbe essere la batosta finale, ecco. Trump penso che ormai l'abbia spuntata e questo è quanto. Ci vediamo tra 5 minuti, sempre qui, sempre su Zwismer Channel. Pubblicità.
Bentornati su Zupisce Channel, allora tra poco sono le 4.56, alle 5, ora locale 11, verranno chiusi altri 5 importanti stati, le elezioni verranno fermate in 5 altri stati e quindi potremo sapere appunto come va. Attualmente però Trump è in netto vantaggio e quindi diciamo che perché gli vada proprio storta ne servirà molta. Dovrebbe andare veramente male, certo. Come ho già detto, questi stati dei quali stiamo parlando sono Washington, Oregon e California, rispettivamente con 55 grandi elettori, 7 e 12. Sono stati importanti, però sono stati appartenenti normalmente ai democratici, quindi molto probabilmente questi stati andranno, e ormai quasi sicuramente, alla Clinton, che attualmente ha 131 voti contro i 183 di Trump. Trump che ormai è in netto vantaggio, anche perché la Florida ha finito di conteggiare e quindi Trump ha vinto in Florida. Florida che era molto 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 fondamentale in chiave appunto di vittoria sua, e quindi a questo punto potremmo quasi affermare che adesso continuiamo a vedere i risultati, ma sono veramente scarni per la Clinton, una caduta veramente pesante, perché secondo i sondaggi era data comunque una situazione quasi di parità, cosa che nella realtà poi non è stata, perché se adesso ci confrontiamo con i dati precedenti, vediamo che la mappina è rossa dei repubblicani e di democratici non ce n'è quasi l'ombra, quindi a questo punto adesso mi viene da chiedermi chi abbia fatto i sondaggi, perché diciamo che è stata la stessa faccenda della Brexit, perché effettivamente i sondaggi che davano l'Inghilterra quella volta che a rimanere nell'Unione Europea erano in vantaggio, come adesso lo erano quelli per la Clinton. Tuttavia in entrambi i casi sono stati smentiti, quindi questi sondaggisti forse dovrebbero studiare un po' di più la situazione prima di parlare e non fidarsi comunque più dei sondaggi, perché in un'epoca come questa forse c'è quel fattore in più che cambia le cose e quindi non siamo più in grado di prevederlo e possiamo solo aspettare e vedere come va. Insomma, come in Inghilterra oggi Trump sta per vincere, contrariamente a tutti i sondaggi. Questa è la grande notizia e vedo la festa già nel quartier generale di Trump, mentre ovviamente la Clinton, eccolo, attenzione, ha superato 200, attenzione, a 212 Trump, 212 voti dei grandi elettori contro 131 della Clinton. Questo in chiave dell'elezione è fondamentale, perché adesso, avendo passato i 200, ecco 216 e 202 della Clinton, che è sta storia? Così compaiono. Come ha fatto la Clinton a recuperare? Eccola. Hawaii e California danno la proiezione della Clinton vincente. Idaho lo danno a Trump. Questi sono CNN, attenzione. Sono proiezioni, penso, quindi penso che abbiano provato a proiettare i voti. Cosa succede? Sembra che sia cambiata la situazione nuovamente. Stiamo cercando di capirlo, perché adesso andiamo un attimo a collegarci con la cortesemente con la CBS.
Perché sembra essere cambiata completamente la situazione in questo caso. Adesso la Clinton sta vincendo di nuovo con 190 contro i 172 di Trump. Cosa sta succedendo? Perché veramente è la California che ha chiuso i seggi. Veramente qualcosa di inaspettato attualmente. Vediamo se riusciamo a capire qualcosa in più, perché effettivamente è qualcosa di inaspettato, quello che vediamo adesso, perché non era, certo, è un balzo in avanti che potrebbe anche cambiare come era cambiato prima, che avevamo visto questi balzi in avanti che faceva la Clinton per poi tornare indietro, però attualmente la Clinton ha superato in maniera stranamente un passo da gigante enorme, abnorme, attualmente Trump. Vabbè, allora, nuovi scenari con la chiusura delle urne in California, perché è la California che stanno iniziando a scrutinare, solo quella. Sì, sicuramente è uno stato fondamentale. Come l'avevo già detto, 55 dei grandi elettori si trovano lì, da tutta questa notte che sto dicendo, che poteva essere fondamentale. Adesso vediamo cosa succede, perché effettivamente è qualcosa. Mm, Vediamo, perché effettivamente le notizie adesso verranno un attimo date, così bisogna che le capiamo anche noi, perché ecco, adesso stanno cambiando di nuovo, perché adesso Trump avrebbe 216 contro 202, ma fermi tutti, perché adesso sta succedendo veramente non sappiamo cosa dire, perché effettivamente è qualcosa di strano. Sì, sembra appunto che a quanto pare l'Ovest stia decidendo il futuro dell'America, ma di tutta l'America lo stia decidendo l'Ovest, perché effettivamente ha ribaltato completamente la situazione un solo Stato. La California ha ribaltato completamente la situazione che c'era fino a quel momento. Adesso bisogna capire un attimo quanto stiano facendo in California, perché non è ancora uscita. In realtà adesso dovremmo capirlo, ma dovremmo aspettare un altro po' per capirlo. Aspettiamo che escano anche gli altri stati, perché adesso hanno chiuso anche, eccoli, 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 sono comparsi. Washington ha chiuso, Oregon e California, eccola qua. L'exit poll appunto della California è tutto per la Clinton, però bisogna capire un attimo su che base sia, perché se l'hanno appena chiuso non so su cosa si basi, mentre a testa Washington e Oregon sembra. Adesso attendiamo un attimo di capire più informazioni possibili, perché veramente con questa botta informatica non capiamo più niente. Adesso, ecco, un altro sito ci dà la Clinton in vantaggio,
in svantaggio di appena 6 punti, cioè 190 della Clinton e 196 di Trump. Tuttavia la maggioranza 270, ma adesso bisogna capire di chi fidarsi, perché vediamo. Nel frattempo anche alla Hawaii è iniziato il conteggio, in Idaho che è all'1%, e adesso vedremo un attimo come va. Attendendo un attimo, ecco, anche a Washington adesso iniziano, proprio in questo momento. Clinton ha attualmente 190 secondo loro e 100, se me li danno i dati un attimo, questa è la CBS, 187 Trump, quindi insomma avrebbe di nuovo problemi. Adesso vediamo un attimo come la situazione si assesta, perché appunto bisogna un attimo capire anche gli exit poll. Attualmente stiamo ascoltando un attimo, perdonatemi perché ovviamente io devo anche ascoltare se voglio capire le cose, ma veramente ognuno dà i propri numeri, quindi è un po' così. Allora, adesso si sarebbe rimesso in discussione tutto, sono le 5:08, quindi continuiamo, perché se si è rimesso in discussione tutto non... Ecco, c'è stato quel grande boom che speravamo non ci fosse, ecco. Invece c'è stato. Adesso vediamo un attimo come si va a risistemare la situazione, anche con l'arrivo appunto ufficiale dei grandi stati. Vediamo intanto, attenzione, chi è che sta salendo? Quartier generale della Clinton, vedo. Vediamo se sta arrivando la Clinton nel suo quartier generale. Vediamo un attimo, perché mi inquadrano la folla attualmente, perché vedo qualcuno che si muove nel quartier generale della Clinton, ma non la vedo. No, infatti non esce ancora, ma in questo caso non dovrebbe uscire, perché adesso, proprio in questo momento, veramente ci sarebbe da pregare, perché adesso ci sono poi gli stati testa a testa che veramente fanno la differenza, e non lo so, è veramente complicato. Iniziamo a dare un po' di sondaggi. Wisconsin, il 48% sceglie Trump contro il 46% della Clinton. Vediamo se ci danno col 60% appunto di scrutinate. Massachusetts vincerebbe col 59% la Clinton, in Mississippi col 58% Trump, Trump anche in Missouri col 57%, Clinton col 53% nel New Jersey, continuano a non cambiare i voti generali. Oklahoma, Trump col 65% vincerebbe, Rhode Island la Clinton col 54%, Tennessee il 65% sceglie Trump, poi vediamo se me ne danno altri. In Arkansas il 60% sceglie Trump, anche in Louisiana col 62%, in Kansas il 55% sceglie Trump, in Minnesota il 50% sceglie la Clinton,
Nebraska il 57% sceglie Trump e continuano così. Gary Johnson invece si fa posto nel New Mexico con l'8%, invece vincitrice col 48% la Clinton, a New York anche col 63%, e insomma è Trump nel Nord Dakota. Insomma è molto difficile attualmente fare una previsione. Attualmente ha più punti di vantaggio appunto la Clinton, 190 su 187, tuttavia questo può ancora mutare, tutto può ancora accadere, non ci sentiamo ancora di giudicare perché a questo punto l'imprevedibile è successo, quindi bisogna tendere veramente l'ultimo minuto per capire qualcosa. Adesso vediamo se esce anche alle Hawaii il primo exit. Sì. Darebbero vincitrice la Clinton, ma su exit poll. Qua ci sono tutti gli stati. Ok, arrivano le prime previsioni, eccole qua. A Washington starebbe vincendo Trump col 52%. Attenzione, Washington legge 12 dei grandi elettori. Nell'Oregon starebbe vincendo la Clinton col 53 e 9, 7 grandi elettori. In California non è stato scrutinato ancora niente, quindi questi sono exit poll. Quindi niente. In Nevada sta vincendo col 67,9% Trump. In Utah il 57,9 preferisce Trump, il 19,5 che preferisce la Clinton e il 22,6 che preferisce altri. Attenzione, questo 22,6 è grandissimo qui. In Arizona il 46% sceglie la Clinton e il 49,2 la Trump. Allora adesso vediamo se non ci sono altre sorprese. Se non ci sono altre sorprese, vedremo un attimo adesso come andrà a posizionarsi la cosa. Nel frattempo andiamo a leggere tutte le classifiche qui presenti per quanto riguarda appunto i dati dei voti. Allora, sappiamo che dove appunto è stato scrutinato, perché effettivamente mancano ancora stati come l'Alaska, che è l'ultimo a chiudere le urne. Allora, in Alabama i 9 grandi elettori, il 35,6 ha scelto la Clinton, mentre il 61,9 ha scelto Trump. Da vedere anche il dato del 2,6 che ha scelto altri. In Arizona 11 grandi elettori da assegnare, 46,0 ha scelto la Clinton, mentre il 49,2 Trump. Trump che vince anche all'Arkansas col 60,0% contro il 34,5%. I grandi elettori da assegnare hanno 6, mentre gli altri sono 5,5%. Attualmente ancora da scrutinare anche la California, mentre andiamo in Colorado che vede la vittoria attualmente della Clinton col 48,4 contro il 44,0 di Trump, e gli altri sarebbero 7,6%. Spoglio 62%.
Poi andiamo in Connecticut. Connecticut, anche qui vince la Clinton col 58 e il 44,6% invece va a Trump col 4,6% ad altri. Ma anche qui siamo ancora indietro col 48%, mentre il dato sicuro, perché 100%, è dato dal Delaware, che col 53,4 assegna 3 punti di grandi elettori alla Clinton, mentre al 41,9 solo a Trump. Il District of Columbia assegna 93,0 a Clinton contro il 4,0 di Trump. Qui proprio il District of Columbia, una vittoria quasi totalmente schiacciante per la Clinton. Mentre poi ovviamente iniziano tutti altri stati dove la Clinton ha perso, ovviamente in Florida, dove la sconfitta della Clinton si è fatta sentire col 49,1% totalizzato da Trump contro il 47,7% totalizzato appunto dalla sfidante. Anche in Georgia perde con il 53,6%. Poi le Hawaii sono ancora no, aspettate. No, è un nuovo dato, ci è arrivato appena adesso l'Iowa, e con il 47,6 sta vincendo Trump, appena arrivato fresco di edizione. In Idaho vince col 71,7 Trump, in Illinois vince attualmente la Clinton con il 56,0, 57,7 in Indiana per vincere Trump, Kansas, Kentucky, Louisiana col 55, 62 e 61 eleggono Trump, Maine, Maryland, Massachusetts eleggono col 48, 61 e 60 la sfidante Clinton. Poi mentre per Trump il Michigan col 48,4, per la Clinton il Minnesota con 53. Poi torniamo da Trump con il Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada e New Hampshire col 58, 57, 51, 57, 67, 48%, tutti vinti da appunto Trump, mentre poi continua la sfidante a vincere nel New Jersey, New Mexico e New York, gli porta bene il New, il 53, 48 e 63 sceglie per la Clinton. Continua col North Dakota, Ohio e Oklahoma a vincere Trump, mentre la Clinton si aggiudica Oregon, Pennsylvania, Rhode Island. Continuiamo perché c'è anche da sottolineare il fatto del South Carolina, South Dakota, Tennessee, Texas e Utah a favore di Trump, Vermont e Virginia a favore della sfidante. Terminiamo con Washington. Attenzione, Washington forse è una sorpresa, perché a Washington, Washington sicuramente dà quella botta finale che gli serviva a Trump per vincere, perché a questo punto penso che con la vittoria di Washington quella della California sia quasi inutile, quindi anche se la sfidante Clinton vincesse totalmente in California, e dovrebbe farlo totalmente, con la vittoria di Washington difficilmente riuscirebbe a vincere le elezioni. Washington 55 per Trump, mentre 43,3 per la Clinton. West Virginia, Wisconsin e Wyoming vince Trump. Attualmente siamo a 257 grandi elettori per Trump contro i 220 della Clinton. In questo momento appunto Trump è tornato in vantaggio, appunto anche grazie a Washington e agli altri stati. Questo qua che era appena arrivato, eccolo qua, Iowa, che aiuta, ecco.
Adesso vediamo se tra poco dovrebbe, secondo me, uscire anche Trump. Perché ormai dovrebbe essere, penso, il momento per... Ecco, vedo di nuovo... ma non c'è neanche ancora, adesso vedremo se esce prima o poi. Attualmente non esce ancora. Attendiamo un attimo, vediamo se esce poi. Però attenzione, perché adesso veramente la Clinton sta per perdere tutto. Anche perché le grandi battaglie le sta perdendo, come vedo. Quindi la situazione sta tornando a favore di Trump ancora una volta. Vediamo un attimo qua. Eccolo là. Sì, attualmente Trump viaggia sul 48,9% di preferenze contro il 46,6% di preferenze della Clinton, quindi attualmente è tornato in vantaggio, sta per vincere con 45 milioni di elettori contro i 42 milioni. Allora adesso vediamo un attimo, ma a rigor di logica a questo punto non dovrebbero esserci più sorprese a questo punto. Quindi la California, ecco appunto, in California 57,9 addirittura per la Clinton, era Clinton vincente anche nella Hawaii, quindi insomma un quadro che si delinea sempre di più. Adesso vediamo, ecco, si è aggiornata la nostra, eccolo qua. In Idaho vince appunto Trump col 61, attualmente in Oregon sta vincendo la Clinton e a Washington sta perdendo discretamente. È strano che su una roccaforte democratica come Washington stia perdendo la Clinton, però questo è il segno proprio della sua perdita effettivamente. C'è il grande stato della California che la sta sostenendo con i 55, e quei 55 sono quelli che si sono fatti sentire, però attualmente non sta più salendo. Adesso vediamo se ci sono altre notizie. Sembra che quelli della CBS viaggino su notizie diverse dalle nostre, perché danno dati fuorvianti rispetto a tutti gli altri, non si sa perché. Adesso cambiamo. Andiamo a vedere un attimo anche cosa ci dice la CNN magari. Stiamo aspettando appunto altri dati, ma ormai la conferma è solo una. Trump dovrebbe aver vinto a questo punto queste elezioni americane, quindi a meno che non ci siano altre sorprese come la California, ma non era una sorpresa, era semplicemente che non era ancora stata conteggiata, però sì, effettivamente molti sottolineano il fatto che non ci sia una vera unanimità sulle notizie che girano in questo momento, ma abbiate pazienza perché c'è una tempesta ovviamente di informazioni che è quella che arriva e serve un attimo moderarsi e vedremo un attimo quello che succede.
In ogni caso, sono sicuro quasi al 100% che la situazione non dovrebbe più cambiare, almeno adesso. Perché non ci sono più stati, c'è solo l'Alaska che deve ancora chiudere i seggi elettorali ed è l'ultima che li chiuderà effettivamente perché è spostata rispetto al resto dell'America. Bisogna un attimo vedere. Eccoci qua. Appunto ne segna solo 3 di grandi elettori, quindi è solo per la cronaca. Non ci sono ulteriori aggiornamenti per il momento. L'Iowa rimane una battaglia secondo me entusiasmante da seguire perché sono abbastanza appaiati, anche il Nebraska non già più di Trump. In questo modo rimangono ancora fuori Washington, che è ancora battaglia, ma Trump conduce per il 55%, in Nevada dove Trump conduce per il 67,9%, lo Utah dove conduce per il 55,8% e l'Arizona dove conduce col 49,2%. Solo in California sembra perdere pesantemente, ma questo era prevedibile, ecco, perché come aveva quasi più o meno lo stesso livello che aveva effettuato Obama nel 2012, perché nel 2012 Obama aveva totalizzato 59,3, attualmente la Clinton è sul 59,6, quindi si mantiene nella media la California democratica come il resto della costa, eccetto Washington, che questa volta va fuori dai criteri, ma quei 55 grandi elettori non salveranno la Clinton, che a questo punto potrebbe essere veramente, veramente finita. Non penso ci siano altre sorprese grandi, quindi a questo punto Trump dovrebbe essere diventato il 45esimo presidente degli Stati Uniti d'America senza sene, ma insomma ha condotto questa battaglia e quindi penso che ormai non ci sia più molto da dire effettivamente. Aspettiamo di controllare gli ultimi risultati e poi appunto terminiamo perché ovviamente questa è stata una grandissima diretta. Ringrazio anche i tecnici e tutti i collaboratori esterni delle regie perché è ovviamente di notte. Non è facile. Ricordiamo la prossima grande diretta che sarà con il voto appunto delle elezioni qui, il referendum sulla nostra Costituzione sarà il 4, quindi vi invito intanto ad andare a votare anche perché seguite gli americani che sono andati a votare, sono andati in massa. Ci sarà il referendum al quale noi seguiremo, ovviamente questo referendum italiano però darà anche un nuovo volto anche all'Italia, potrebbe darlo perché Renzi l'ha presa talmente impersonale che se lo perdesse ovviamente si dovrebbe dimettere, quindi anche questa sarà una battaglia che noi seguiremo tra poco più di 2 settimane, ecco. 2 o 3 settimane, un mesetto, sì, ecco. E poi appunto oggi ci collegheremo a mezzogiorno e alle 7 per darvi conto appunto del nuovo presidente degli Stati Uniti d'America, che ormai sapremo già chi è e faremo un po' conoscere chi è costui, insomma ormai è quasi, cioè io non, ma a questo punto Donald Trump dovrebbe essere stato eletto presidente degli Stati Uniti d'America. Non ha ancora raggiunto il quorum, ma è difficile che appunto la sfidante possa superarlo perché non ci sono più quei colpi di scena come la California che è appunto stata appena scrutinata e che ha dato quel margine che gli serviva alla Clinton per riavvicinarsi a Trump. Ma a questo punto non ci sono più carte che possa giocare e quei 55 elettori non sono niente nei confronti di tutti gli altri elettori
che hanno effettivamente votato Trump. Ricordo che attualmente è per il 48,7% in vantaggio sulla sfidante che segue al 46%. E è difficile, 222 erano gli ultimi dati sui grandi elettori a favore di Trump, mentre 202 erano quelli a favore della Clinton. Vedo dalle sedi appunto di Trump e della Clinton sempre non ci sono ancora i due leader. Penso a questo punto che la Clinton non salirà neanche sul palco. Trump invece vedo anche la folla alquanto schierata, quindi penso che tra poco salirà, mentre appunto dalla Clinton vedo che se ne stanno andando via. Queste sono immagini CBS e CNN. A questo punto vediamo se ci sono degli altri dati appunto sugli scrutini che stanno continuando, e secondo me appunto quella un attimo degli ultimi 3 che ha chiuso le votazioni, ecco, quella più sorprendente è Washington, dove Trump sta vincendo col 58%, mentre nel 2012 appunto vinceva Obama col 55,8%, e attualmente Washington è governata da un democratico che è Jay Inslee, e quindi a questo punto una roccaforte anche democratica che va ai repubblicani di Trump. E quindi a questo punto non c'è più molto da dire. L'America è sulle nostre cartine colorata di rosso. I dati differiscono un pochetto, ecco, adesso della CBS danno dati di 197 Clinton, 222 Trump, ma la CNN, come ho già detto, ha dato altri dati che continuano a essere 202 e 222 rispettivamente. Ad ogni modo Trump risulta essere in vantaggio in ogni caso, quindi non, anche se servono 270 grandi elettori e questi li prenderà. Adesso vediamo un attimo da quegli stati in cui stanno ancora conteggiando i voti e sono ancora in battaglia. Ricordiamo che però, appunto, avendo vinto Trump quegli stati in bilico come la Florida era particolarmente importante perché era terra di conquista, non era roccaforte di nessuno, ed è stata vinta abbastanza facilmente, diciamo, da Trump. A questo punto Ohio, che era un'altra, è stata vinta anch'essa da Trump, solo il Colorado va alla Clinton, e già questo denotava qualcosa. Questa grande notte ci ha insegnato a non fidarci dei sondaggi, perché effettivamente sono quasi sempre tutti sbagliati. Come possiamo vedere, la Brexit l'abbiamo sbagliata, e tanto ne abbiamo sbagliato anche questa elezione, secondo i sondaggisti ovviamente. Il fattore imprevedibilità ha vinto anche questa volta. Io non ho molto altro da dire. Adesso vediamo un attimo se riusciamo a arrivare matematicamente ai 270 voti. Ci colleghiamo un attimo subito con la CBS e la CNN, se riusciamo, così da fare un attimo di controllo totale su quello che sta accadendo. Adesso vediamo se la regia cortesemente mi collega con la CNN. Vediamo, perché ci sono dei problemi ovviamente anche con i satelliti che cambiano. In questo momento è un po' complicato, ma eccoci qua. Ricordiamo appunto che si votava anche per altre questioni. È stata legalizzata la marijuana in Florida, ad esempio, ad uso terapeutico. Anche questa era una delle vicende. Anche in California si votava per la marijuana, ma attualmente i voti di questo referendum non sono ancora disponibili per questo stato. Lo controlleremo più tardi, quando usciranno finalmente i giudizi, perché attualmente appunto non siamo in grado di dare questa risposta, ecco. Adesso continuiamo fino alle 6 circa, quando dovremo avere in realtà l'ultimo. Ricordiamo che alle 6 chiuderà anche l'Alaska,
le votazioni, ma l'Alaska è alquanto indifferente a questo punto, perché l'Alaska assegna solo 4, mi pare, dei grandi elettori. Un attimo che do un'occhiata, no, 3, ne assegna 3, ed è l'unica addirittura l'Alaska che ha un altri uno degli altri come governatore, quindi non dovrebbe essere roccaforte di nessuno. Tuttavia vinse nel 2012 Romney qui, quindi il partito attualmente dove serpeggia Trump. Così dicendo, quindi stiamo quasi per terminare questa grandissima notte elettorale. Vediamo se ci sono delle novità anche dal quartier generale, perché stiamo aspettando di vedere se Trump salga sul palco, cosa che ci aspettiamo faccia da un momento all'altro, perché ormai, a meno che non voglia aspettare la certezza matematica dei 270 voti dei grandi elettori, a questo punto dovrebbe salire sul palco. Non penso ci vorrà ancora molto, quindi aspettiamo a vedere e a sentire cosa dice. Ovviamente io poi vi tradurrò in presa diretta quello che dice a grandi linee, anche perché adesso abbiamo anche problemi col satellite perché è andato fuori onda, quindi siamo qui rilegati sulla carta stampata. Ricordiamo i titoli di apertura dei giornali italiani. Allora, i giornali italiani intitolano, ovviamente, vediamo se riusciamo ad averne anche di nuovi, così abbiamo una panoramica più completa. Il giornale intitola Hillary sul filo. Obiettivo 270 grandi elettori. Trump fa polemica e parte forte. Ma la Clinton non perde gli stati chiave. Il paese spaccato. La costa est decisiva. Lotta all'ultimo voto in Florida. Ovviamente questo, come tutti gli altri di carta stampata, sono stati stampati prima di saperlo, perché ovviamente devono andare in stampa, e quindi sono tutti molto generalisti. Quindi il Corriere della Sera: voto USA, duello di Stato per Stato. Repubblica: testa a testa fino all'ultimo. Il Tempo: per un pugno di voti. La Stampa: America, la battaglia più dura. Il Messaggero: l'America in bilico. Il Manifesto: all'ultimo Stato. Il Mattino: all'ultimo voto. Ammazza, che fantasia. Secolo XIX, la volata di Trump. La Gazzetta del Mezzogiorno: la notte più lunga dell'America. Il Gazzettino: Trump-Clinton, tutto in una notte. L'Avvenire: la nuova Casa Bianca. La Verità non titola niente, e neanche l'Osservatore Romano. I giornali internazionali: vediamo che è uscito solo Le Figaro con le Choice dell'America. Perdonate il mio francese perché è l'unica lingua che non parlo. Attualmente stiamo aspettando appunto di vedere se continuano a scrutinare o se ci danno altre notizie da quegli stati. Adesso vediamo, ecco, a Washington c'è un aggiornamento. Si sarebbe ridotto il vantaggio di Trump del 47,2 contro 46,4. In Oregon invece la Clinton vince col 53,2, anche l'Oregon è una roccaforte dei democratici, e in California col 59,2, quasi a ripetere Obama, che fece nel 2012. E quindi così, solo appunto Washington è un attimo, diciamo, fuori dagli schemi rispetto a quello che era previsto, ecco. Vediamo se abbiamo dei nuovi dati, anche perché abbiamo problemi attualmente col satellite che è andato fuori posizione. Se riusciamo a ricollegare, se la nostra regia riesce a ricollegare. Ecco, adesso abbiamo dei nuovi dati che ci dicono che Trump avrebbe appena superato la soglia dei 270. 270, ricordo che è la soglia per vincere, 270 grandi elettori. Lui avrebbe adesso 273 voti, questo secondo ovviamente
alcune fonti, perché non tutte danno la stessa notizia. Se questa notizia fosse confermata avrebbe vinto, perché 273 voti conferma matematicamente la sua vittoria effettivamente. Allora, come dicevamo, le borse sono in picchiata, perché appunto non era prevedibile questa cosa, e tantomeno era molto simpatico ai cinesi, che stanno perdendo clamorosamente valore. Vediamo se ci sono altre, eccole qua, borse in picchiata affondano Tokyo e Hong Kong, eccole qua in prima pagina sulla Repubblica. Vediamo i referendum sulla cannabis a che punto sono andati, se li hanno scrutinati a questo punto. Florida e Arkansas ancora non riesce ancora a darmi niente sulla California, però questi due stati hanno detto sì alla marijuana per uso terapeutico. Mentre non ci sono più aggiornamenti sulla notizia della California, della sparatoria avvenuta questa notte davanti ai seggi, con 2 morti e il terzo che è l'attentatore stesso, che è rimasto, si sia ucciso in casa sua. La sorte avrebbe fatto irruzione dopo che appunto costui aveva sparato vicino ai seggi, uccidendo 2 persone e ferendone altre 2. La polizia l'ha poi cercato per ore, trovandolo a casa morto. Adesso stiamo aspettando, se vediamo un attimo, perché la regia ci inquadra. Sì, per quanto riguarda il quartier generale di Trump è inquadrato, quindi ci aspettiamo che esca da un momento all'altro, ce lo aspettiamo. Adesso vedremo cosa succede un attimo. No, non è ancora uscito. Stavamo a vedere. Allora, adesso vediamo se esce nel palco, così magari traduciamo prima che arrivino le 6. Alle 6 appunto dobbiamo chiudere assolutamente, perché poi c'è la linea a quelli del mattino, quindi ovviamente questa grande diretta deve essere conclusa. Al massimo possiamo sbagliare qualche minutino, ma poi magari si offendono. Quindi ovviamente dobbiamo lasciargli spazio, ovviamente, con le rubriche del mattino. A questo punto non dovrebbero esserci più sorprese, come ho già detto. Stiamo aspettando solo l'ufficializzazione, ma Trump a questo punto dovrebbe aver vinto. Sì, perché oltretutto da quanto riguarda il quartier generale della Clinton stanno praticamente smobilitando, quindi adesso continuiamo a tenere d'occhio tutti i social, le TV, CNN, NBC, però la notizia è sempre quella, non ci sono aggiornamenti, quindi a questo punto penso di poterla dare ufficialmente anch'io, insomma, quindi la diamo per buona. Trump è il 45esimo presidente degli Stati Uniti d'America a questo punto. Non ci dovrebbero essere più sorprese a questo punto. Ecco qua. Un'altra. Sembra, aspettate, forse sta uscendo Trump. Vedo le luci che si accendono, attenzione. Vediamo se sta uscendo Trump, forse riusciamo a sentire il suo primo discorso da Presidente degli Stati Uniti d'America. Vediamo. Stiamo attendendo ovviamente, perché deve essere timido, poveretto. No, penso che stia aspettando conferme ufficiali, anche perché appunto, come ho già detto, molti cioè, tra i siti e tra i canali si danno contro, quindi non è molto chiaro la situazione neanche a pagarla.
e adesso stiamo vedendo di risolvere anche i problemi col satellite, perché effettivamente ci sono problemi di ricezione e questo è dovuto purtroppo al fatto che i satelliti cambino e cambino a quest'ora. Abbiamo un'ora di buio, adesso vediamo se la nostra regia riesce a fare qualche magia, così magari riusciamo a collegarci con qualcuna delle reti principali invece che solo con la carta stampata, ecco. Nel frattempo appunto non ci sono più aggiornamenti. Stiamo solo aspettando appunto il discorso di Trump che dovrebbe accadere in pochi minuti. A questo punto non penso che ci vorrà ancora molto per il discorso di Trump. Quindi vediamo se appunto arriva Donald Trump. Stiamo informandoci un attimo se ci sia qualcosa che possiamo darvi di notizia, ma non penso più. Andiamo un attimo in pubblicità, torniamo subito tra 5 minuti qui su Fisherman Channel. Bentornati su Fisherman Channel News, eccoci qua al termine ormai di questa grande diretta qui su Fisherman Channel. Appunto possiamo darla ormai per finita perché
A questo punto Trump ha sorpassato il limite dei voti richiesti, quindi 270, e Trump diventa il 45esimo presidente degli Stati Uniti d'America. Donald Trump, questo milionario che non era dato per vincitore, e quindi adesso attendiamo appunto che faccia il suo discorso, perché non mancherà molto appunto che lo faccia. Dovrebbe essere a momenti, attendiamo solo che lo faccia, appunto, perché così a questo punto potremmo tradurvi quello che dice almeno, e sarebbe il primo discorso del presidente. Attualmente nella sede di Trump, a parte sentire urli, perché questi li sento per l'auricolare, ogni stato nuovo assegnato si vede che hanno un collegamento telefonico con uno dei sostenitori della campagna elettorale, quindi adesso penso che appena avrà finito lui, penso che salirà sul palco Trump. Ormai è una questione di poco. Tutti gli elettori stanno andando a fare festa perché ormai è definitivo. Donald Trump ha vinto le elezioni presidenziali degli Stati Uniti d'America. La Clinton ha perso in maniera pesante, ha perso in maniera imprevedibile, perché tutti i sondaggi la davano per favorita sin dall'inizio, quando appunto anche Trump non era proprio stato calibrato, ecco. E invece a questo punto ha vinto. E ha vinto grazie appunto a quel malcontento popolare che si è formato e che lui ovviamente col populismo tenta di risolvere. Adesso vedremo ovviamente se lo farà, se ci riuscirà, e questo resta da vedere nei 4 anni che avrà di mandato iniziali. Poi se si riconfermerà, questo è un grande interrogativo. Quello che rimane è che oggi non incoroneremo la prima presidentessa donna della storia degli Stati Uniti. Questo è sicuro, perché a questo punto della diretta possiamo essere sicuri che non ha vinto di certo la Clinton. E avendo perso in una maniera così pesante, c'è da chiedersi dove abbia sbagliato, o se siano stati solo i sondaggisti che hanno sbagliato in pieno a prendere questi dati e a captarli male, ecco. Trump con questa vittoria dichiara appunto una nuova faccia dell'America, perché ricordiamo che l'America, avendo la possibilità di attuare una guerra anche pesante, ecco, con uno come Trump, diciamo che può indurre a un nuovo clima gli Stati Uniti d'America. Certo, noi non vogliamo giudicarlo per quello che non ha ancora fatto, però certo è che i fatti della campagna elettorale hanno parlato, diciamo, da soli, ecco. Impennata anche le borse, perché ovviamente adesso che la notizia è ufficiale, le borse stanno crollando, quelle, mi riferisco soprattutto quelle dell'Oriente, molto probabilmente appunto anche per il fatto che Trump lì non sia così apprezzato, ecco, e c'è una caduta libera appunto delle borse. Aggiornamenti per la sparatoria in California non ce ne sono più. Vi ricordo quello che è successo prima di salutarvi. Allora, in California c'è stata una sparatoria nella quale sono morti 2 uomini più lo stesso attentatore e 2 feriti. La polizia l'ha cercato, sembra non essere correlato col voto, ed è stato trovato poi alla fine morto dentro casa sua. Questo è quanto per il report, non ci sarebbe più niente da dire. Adesso aspettiamo che arrivi Trump. Appena arriva Trump vi tradurremo il discorso in diretta, se arriva, perché ovviamente adesso è al telefono e stanno facendo vedere appunto dalla sua sala dove è atteso, stanno facendo vedere il suo video promozionale. Hillary Clinton ci porta verso la paralisi, bellissime frasi. E insomma adesso vediamo un attimo se arriva, perché lo stiamo aspettando.
come ho già detto, prima c'era un suo corrispondente al telefono, quindi ci aspettiamo che arrivi tra poco, ecco. Tanto vediamo se sono arrivati altri voti, ma insomma è ininfluente ormai perché chi ha vinto lo sappiamo. Vediamo. Beh, Washington sembra avere un sorpasso, quindi Hillary Clinton avrebbe per ora ripreso Washington. Questo è l'unico aggiornamento discretamente interessante che si possa pensare di dare. Vediamo se c'è altro. No, non c'è altro. Per quanto riguarda appunto la campagna elettorale di Trump, stavo vedendo appunto il video in presa diretta, ecco, è un po' ridicolo, ha ridicolizzato anche la sfidante. Ecco, vediamo. Vedo le telecamere che si girano, quella è la moglie, mi pare, di Trump, quindi dovrebbe essere nelle vicinanze, spero. Insomma, sbuca fuori, caro Trump. La CNN adesso mi ha mandato la pubblicità, se la regia mi mette la CBC, così vediamo un attimo la stessa situazione, senza la pubblicità magari. Ecco, vedo tanti bei... tutti i fan sostenitori di Trump si trovano alla sede, e appunto si sente questo parole dei corrispondenti, un boato a ogni nuovo stato assegnato, e diciamo che Trump ha vinto con un certo vantaggio, ecco, con un discreto vantaggio. Adesso aspettiamo di sentire il suo discorso da nuovo presidente degli Stati Uniti d'America. Appena arriverà, ovviamente, lo faremo sentire. Ancora ci sono solo inquadrati i fan. Adesso vediamo se ce lo mandano, anche perché sennò qua oltretutto sforiamo. Adesso chiedo scusa ai colleghi delle news mattutine, perché ovviamente gli sto rubando il tempo, perché loro inizierebbero alle 6, ma portate pazienza che la mia notizia è discretamente importante. Ecco, è una notizia che nessuno si sarebbe aspettato. Penso che la maggior parte delle persone che si alzeranno questa mattina e diranno ha vinto la Clinton, accendono e no, non ha vinto la Clinton, è come l'altra volta non aveva vinto il referendum sull'Europa, e quindi l'Inghilterra era uscita, e questa volta ha vinto Trump. Adesso vediamo se esce allo scoperto, perché vedo che ci sono sempre... La massa è sempre più grande, la sala è sempre più gremita, le luci sono accese, manca solo lui. No. Vediamo un attimo se arriva. Comunque appunto volevo, se avrete occasione, guardate la mappina degli Stati Uniti d'America, perché è completamente rossa, eccetto la costa ovest. La costa ovest è l'unica in controtendenza, e la costa a estremo nord-est, che ha vinto con la Clinton. Sono le uniche cose dove la Clinton abbia vinto, perché dall'altre parti non ha assolutamente vinto. Ha perso gli stati fondamentali, ha perso gli stati dove poteva vincere, come la Florida, il Colorado l'ha vinto, poveretta, l'Ohio, il North Carolina, che erano gli stati un attimo in ballo, ma non è riuscita a sfondare, ecco. Ha perso pesantemente. E c'è anche da denotare il fatto che quelli che sono definiti altri abbiano totalizzato un discreto punteggio in certi stati, perché addirittura l'11% si vedeva in alcuni stati, quindi un punteggio discretamente notevole, ecco, rispetto. Vediamo se riesco a ritrovare chi finché non arriva, perché se non si fa desiderare. Allora, vediamo se li trovo. Eccolo qua. In Utah gli altri erano 25-6. La Clinton ha perso col 21,5, Donald Trump ha vinto col 52,9. Grandi elettori assegnati 6 in questo caso.
e questo era lo stato dello Utah. Adesso vediamo. Adesso vediamo, perché ovviamente voi pensate che sia facile, ma ci sono 7 dirette che danno tutti e 7 i dati diversi, quindi adesso aspettiamo. Intanto vediamo se esce fuori Trump, perché probabilmente non uscirà ancora allo scoperto. A questo punto mi sa che dovremmo aspettare ancora 10 minuti a questo punto, perché non è uscito. Nel frattempo, appunto, gli altri canali, vi dico quello che ci dicono. La CNN dà dei dati fuorvianti, secondo me, perché dà ancora un po' in basso. La CBS li dà più in alto. Questi sono tutti i voti sull'affluenza e su i punti percentuali con cui avrebbe vinto Trump. Tutti però sono concordi che abbia perso la Clinton. Lì almeno sono concordi, e cioè non è che posso farci niente, però anche noi abbiamo questa sensazione, ormai non può più recuperare, ecco. E noi attendiamo appunto il discorso di Trump, appena arriva alla sua sala e lo fa, saremo contenti di farvelo sentire. Ovviamente finché non arriva non posso effettivamente farvelo sentire. Adesso vediamo se ci sono delle news, ultime news. Tanto vediamo se ci sono anche degli aggiornamenti su i referendum che si votavano in contemporanea con la votazione del Presidente degli Stati Uniti. Sappiamo che in Florida è stata approvata la cannabis a uso terapeutico. Non lo sappiamo ancora per quanto, scusate, riguarda la California, perché sono ancora dati in elaborazione. Quindi Florida e Arkansas per ora, ecco, anche la California, sì. No, la California, ahia. Allora, adesso è un po' cambiata la situazione perché sono arrivati i dati, effettivamente non li avevo aggiornati da un po'. Allora, per quanto riguarda la California, dà il via alla marijuana a uso ricreativo. La Florida e l'Arkansas a uso terapeutico, mentre il Colorado approva il suicidio assistito. Questi sono i referendum che si sono votati, oltre a altri referendum che non vi svelo, cioè insomma, vabbè, non erano interessanti, ecco, però insomma, quello più interessante è che la California dà l'uso, via libera l'uso alla marijuana per ricreativi, scopi ricreativi, non più per terapeutici. Quindi a questo punto sarà legalizzata una grandissima fabbrica, perché di fatto la California è uno dei più grandi fornitori al mondo di marijuana e adesso sarà legale anche in California utilizzarne, farne uso ricreativo, ecco. Questo è quanto. Adesso aspettiamo di vedere il presidente Trump, se si fa vedere, se fa il suo discorso. A questo punto sentiamo un attimo se ci vediamo, se la regia mi manda la CBS, riusciamo a vedere un attimo. Attualmente no, perché il satellite è ancora fuori portata, perché a queste ore ovviamente il satellite va fuori portata, quindi bisogna che ci colleghiamo via radio, se riusciremo ovviamente, perché a questo punto oltretutto non vedendo comparire il presidente Trump, non mi aspetto che esca più allo scoperto per il momento, nel senso che potrebbero volerci anche 20 minuti ancora, non so a questo punto. Nel frattempo diamo un po' di dati degli altri stati a questo punto, perché ormai sono definitivi, e quindi essendo definitivi possiamo quasi, non sono del tutto terminati, a parte, vediamo, c'è qualche cento, sì, esatto, in Delaware sono al 100%, dove ha vinto la Clinton col 53,4% contro il 41,9%. Delaware che assegnava solo 3 punti di grandi elettori. Un altro 100% è il Kentucky, dove ha vinto Trump col 62,5 contro il 32,7, e qua si assegnavano 8 dei grandi elettori.
altri 100% non ci sono, ma sono tutte percentuali molto alte di scrutinamento, quindi insomma il fatto che abbia vinto Trump non è più messo in discussione a questo punto, anche se la Clinton ovviamente non è troppo distante, però vediamo se c'è qualche aggiornamento in diretta, ma non ne vediamo più, insomma. E se non arriva neanche Trump qua è ora di chiudere, perché insomma siamo qui dall'1:30 di questa notte a seguire questa grandissima maratona insieme alla Rai, Mentana e tutti quegli altri. Secondo me però la maratona migliore era quella di Mentana, che però ho visto sui mini schermi qua della regia, la CNN un po' fuorviante, la CBS troppa pubblicità e vabbè, e questo era quanto. Adesso vediamo, appunto, io sto aspettando sto Trump se arriva fuori, se si sbriga, riusciamo anche a metterlo nell'edizione del mattino prima che mi taglino fuori, se non mi tagliate fuori dal mio studio. Grazie. Perché appunto tra poco diamo la linea al TG del mattino, perché doveva iniziare alle 6, speriamo di non togliergli tutto questo tempo. Trump non si vede ancora. Comunque la notizia del giorno è questa. Trump ha vinto le elezioni, è il 45esimo presidente degli Stati Uniti d'America e quindi non c'è molto altro da dire, nel senso che è già una notizia di suo contro ogni pronostico che si potesse fare, che hanno fatto, ecco, e non era previsto, ecco. È stata una notte emozionante perché diciamo che a parte i primi, perché effettivamente i primi exit poll che erano totalmente diversi da quello che è uscito adesso hanno fatto, diciamo, soballare non solo i mercati ma anche noi e tutti quelli che seguivano questa grandissima notte. Da Bruxelles ci dicevano appunto che molte finestre e molti lucernai erano accesi, quindi molti politici europei hanno seguito questa grande notata di elezioni, molte persone sono rimaste in piedi, ovviamente non negli Stati Uniti d'America perché quelli sono già svegli. Adesso vediamo, a New York è mezzanotte e 8 minuti e Trump sarà andato a dormire a sto punto. No, attualmente non si vede ancora, noi lo stiamo ancora aspettando, speriamo che arriverà prima possibile, poi quello che sarà insomma 6-8 minuti su Fisher Channel, tra poco mandiamo in onda il telegiornale nazionale, poi quello locale, le news locali, a mezzogiorno l'approfondimento sul nuovo presidente e in differita anche stasera alle 19. Tante le cose da dire e la prima appunto è questa sorpresa. Vediamo. Ancora Trump non si presenta, quindi niente ancora. Vediamo se riusciamo a convogliare la CNN o qualcuno. No, non riusciamo ancora a convogliare qualche canale internazionale perché c'è il satellite che non funziona, quindi siamo fantasticamente tagliati fuori come al solito. Vediamo almeno, ecco, se ci danno qualche notizia fresca, almeno quelli della BBC, ci farebbe comodo, ma per ora non sappiamo darvi altre notizie, insomma. Questo è reso conto della grande nottata passata qui. Vediamo se ci sono. Sì, vedo i commenti ironici appunto spuntare anche sul sondaggio dei no, perché effettivamente, e questa è un'altra parentesi che potremmo aprire anche oggi a mezzogiorno nella trasmissione, perché dove i sondaggi hanno toppato, quindi in Inghilterra e questa notte, potrebbero toppare anche in Italia con questa
cosa del referendum. Effettivamente è vero, vedremo cosa succederà, sarà interessante a questo punto, perché se nessun più exit poll è affidabile, a questo punto è tutta da godere questa cosa e vedere in presa diretta, magari avere anche degli inviati non sarebbe male, ma la nostra rete non ce li ha gli inviati in America, poi vediamo se ci abbiamo delle novità. Non si presenta ancora Trump nella sua sede perché sta ancora, non so cosa stia facendo, o sta aspettando che gli vengano dati ufficialmente i comunicati, perché ormai è deciso, però insomma forse aspetta comunque un qualcosa di ufficiale, anche perché come ho detto molti canali differiscono tra loro tra le notizie, non sono tutti concordi nel dare le stesse notizie, ecco. Vediamo se ci sono delle novità, ma la novità grande è che tutti aspettano Trump, ma non arriva. Sentiamo un attimo se ce l'abbiamo. Cosa dicono? Sentiamo. Non ci sono ancora notizie di Trump attualmente. Attualmente non abbiamo ancora notizie, quindi appena possibile ve lo faremo sapere. Per quanto riguarda la grande notata, insomma, attualmente sta volgendo al termine, insomma. Adesso vediamo. Se esce Trump entro poco, riusciamo anche a cogliere il primo discorso, altrimenti sarà per la prossima edizione. Attenzione, vedo muoversi qualcuno là dietro. No. A quanto pare nessuno probabilmente no, non uscirà più per il momento perché appunto non sono dati ufficiali, però diciamo che ormai gli exit poll sono quelli, nel senso che è difficile che la situazione si ribalti in questo caso, ecco. E quindi ormai molto probabilmente Trump aspetterà fino all'ultimo, fino a che non gli sono pervenuti tutti i dati, perché probabilmente non si vuole esporre, ecco, e poi farà il suo cazzatone come al solito. Adesso vediamo un attimo se intanto vediamo se esce, altrimenti comunque con gli exit poll attualmente, almeno per quanto riguarda la BBC, sarebbe a 244 Trump contro i 209 della Clinton, ricordando che ne mancano, cioè 270 il minimo. Sì, comunque è ufficiale perché insomma col 48% la vedrei dura insomma che potesse ribaltarsi la situazione. L'America è praticamente tutta rossa dei repubblicani, ci sono degli stati ancora in combattimento perché stanno ancora sorteggiando. Se questa chi è la CNN dà il 254 per Trump contro il 209 della Clinton, insomma. Allora noi aspettiamo il Michigan perché sembra che tutti rispettino sto Michigan perché dovrebbe essere effettivamente fondamentale per avere la matematica dalla sua, ecco, Trump.
il Michigan che porta effettivamente a 16 grandi elettori, quindi non è proprio poco. E attualmente Trump in Michigan è al 48,3% di vittoria contro il 46,6% della sfidante. Adesso vediamo, ma vedo che vengono inquadrati entrambi i posti dove spettano rispettivamente Clinton e Trump. Ovviamente dove c'è la Clinton c'è un po' di sconfitta, avendo preso questa sconfitta, questa batosta inaspettata probabilmente, Trump invece si fa desiderare effettivamente, ma a questo punto pensiamo che stia aspettando il Michigan, che ha 16 dei grandi elettori per avere la vittoria in tasca. E adesso vediamo un attimo, appena verrà terminato, a questo punto il Michigan è al 69% dello spoglio, quindi insomma gli mancherebbe ancora un pochetto perché fosse effettivamente dato a qualcuno più che a qualcun altro. Tuttavia, insomma, vediamo se qualcuno esce, ma a questo punto noi pensiamo che uscirà allo scoperto appena avrà ricevuto questa notizia. Quindi dobbiamo attendere. Andiamo un attimo in pubblicità, noi ci rivediamo tra 5 minuti.
Bentornati su Zwishenberg Channel. Nel frattempo che eravamo fuori, appunto, la Clinton ha vinto in Nevada, ma è una vittoria inutile, perché basta che Trump vinca in uno dei suoi stati e, come dicevamo da ore, appunto avrebbe finito vincendo, perché ad ogni modo ricordo che se in questo momento lui sfortunatamente perdesse tutte le battaglie, ma non è così perché nei sondaggi quelle erano le sue roccaforti, arriverebbe pari e quindi vincerebbe perché il congresso è per la maggior parte del suo partito. Quindi ovviamente a questo punto non c'è più chance che la Clinton vinca, cioè praticamente zero. Adesso vediamo un attimo, appena vince uno degli stati, il Wyoming vorrebbero, o anche il Michigan, se verrà fuori appunto a questo punto Trump per fare il suo discorso, e a questo punto intercetteremo il primo discorso del presidente, altrimenti dovremmo rimandarlo perché i tempi tecnici ovviamente non ci consentono di rimanere qui così a lungo, anche perché abbiamo già sforato su una trasmissione. Quindi noi attendiamo fiduciosi anche che si sbrighino a scrutinare e poi diano la notizia. L'ultima notizia appunto era il Nevada, che però era ampiamente saputo e risaputo che era della Clinton, perché era una roccaforte democratica, quindi insomma era difficile il contrario. Adesso aspettiamo un attimo se arrivano degli altri risultati, anche perché dopo questa grandissima notte io non avrei più parole per esprimere questa sorpresa. Ecco, è una sorpresa e come tale va accettata. Sarà una nuova sfida per gli americani, decisione loro ovviamente, poi il resto si deciderà. Ecco. Adesso vediamo un attimo se appunto arriva anche il Trump. Se arrivasse sarebbe una grande cosa perché potremmo ascoltarlo appunto, ma al momento non c'è, non penso arriverà al momento, se finché non arriva un nuovo stato vincente. Adesso siamo sulla CNN a attendere questa cosa, ma è particolarmente difficile. Vediamo un attimo appunto appena arriva. Vediamo se vediamo, ecco. Attualmente sarebbe 215 a 244 secondo la BBC, ovviamente, però gliene basta, come ho già detto, uno per vincere. Vediamo. Ecco, adesso ha vinto che cosa? Ah, stanno facendo gli exit poll ovviamente sulla BBC, ma non è che cambierebbe molto. Non ci sono però ragionamenti, insomma, non sapremo cosa dirvi e quindi torniamo in pubblicità. Appena ce ne saranno ci ricollegheremo, ecco. Pubblicità e ci ricolleghiamo appena ci sono aggiornamenti.
Bentornati su Ziggy Chamber Channel. Allora, non ci sono novità attualmente perché non sono arrivati aggiornamenti in redazione né tantomeno dalle televisioni e riusciamo a vincere nuovi dati, insomma, per quanto risulta, allora potrebbe ancora essere vinta la battaglia dalla Clinton solo se tutti gli stati venissero persi da Trump, quelli a cui stanno ancora combattendo, cosa impossibile. Quindi insomma noi ci aspettiamo ovviamente l'ufficialità dei dati, perché sennò se non aspettassimo l'ufficialità non saremmo professionali, però come avevamo già detto prima, Trump ovviamente entrerà a fare parte dei presidenti degli Stati Uniti, perché non c'è altra via, ecco. Ormai è fatta, ecco. Loro dicono ancora Wyoming, Michigan e altri particolarmente close to call, però insomma diciamo che insomma è abbastanza chiara la situazione, ecco. Adesso vediamo un attimo se qualcuno di questi stati viene contagiato finalmente, perché sennò non riusciamo ancora a darvi nessuna notizia. Insomma, noi ci rivediamo tra poco e alle 7 a quel punto dobbiamo staccare perché c'è l'altro telegiornale, quindi a quel punto staccheremo definitivamente. Se non sarà stato eletto, vedremo, insomma. E adesso vediamo. Ci vediamo dopo la pubblicità. Bentornati su Chamber Channel, non ci sono aggiornamenti a quanto pare, insomma, a questo punto però comunque è definitivo, insomma, anche se non è ufficiale, Donald Trump è diventato il nuovo presidente degli Stati Uniti d'America. Noi concludiamo qui questa grandissima diretta iniziata all'1:30, perché dobbiamo dare la linea al telegiornale, insomma, noi ci rivediamo poi al mezzogiorno per l'analisi appunto di questo voto che era imprevedibile e speriamo anche col discorso di Trump che speriamo faccia, insomma, in mattinata. Grazie per averci seguito, noi ci rivediamo sempre qui a mezzogiorno, grazie per averci seguito.